storia bellissima anche questa mattina, guardate il tavolo della Mirella, guardate questa meraviglia della natura. Aspetta che li avvicino perché sono proprio belli, guardateli, aspetti che li giro un pochino. Sembrano vivi, a me fanno pena perché sono imbalsamati, poveretti. Però anche loro avranno la sua storia. Chissà se queste creature potessero parlare, cosa ci racconterebbero, cosa hanno visto di un paese meraviglioso che tutti ci invidiano, un'Italia bella da nord a sud, da est a ovest, però lasciata andare, lasciata morire nel degrado totale. Si parlava di acqua, si parlava di sicurezza, si parla tuttora di questo, ma voi avete visto durante l'estate qualcuno impegnato nella pulizia dei canali, dei fiumi? Io non ho visto tutto questo movimento. Abbiamo i consorzi, quando li invito fanno tutto, chilometri e chilometri di strutture messe in sicurezza, ma poi vediamo quello che vediamo. Erboni, i fossati non si vedono neppure, sono stati tombinati dappertutto. Quei ruscelli che correvano attorno, spariti. Perché? Perché ci sono gli erboni, non perché non ci sono più. Ma non li vediamo, noi passiamo in fretta con le macchine e vediamo quello che riusciamo a vedere. Tanto sporco, tanta erba, eppure i soldi ci sono. Io non faccio polemica con nessuno, ma in questi giorni vediamo cosa interessa a qualcuno, la visibilità su altre cose che non riguardano di sicuro la sicurezza di noi tutti. Eppure noi chiediamo quella, perché se viene veramente un'altra, io non la chiamo bomba d'acqua perché gli esperti mi hanno detto che non si chiama proprio così, si chiamano nubifragi, violenti ma si chiamano nubifragi, ma anche qua hanno messo un nome strano, ma nonostante abbiano scritto bomba, nessuno si preoccupa di mettere in sicurezza. Perché capite, mettere in sicurezza i fossati, pulire anche i nostri meravigliosi fiumi, non è che dia tutta questa visibilità, mentre se io faccio un evento veramente che colpisca specialmente dove so che arriveranno tante persone, e no, io i soldi li metto là, perché là avrò la visibilità, sarò il numero uno. Ma chi se ne frega? Ma questi numero uno prima o poi passeranno e a noi rimarranno questi degradi, questa poca sicurezza. Avete visto queste famiglie allagate, non ne possono più, perdono tutto. L'altro giorno ho visto un servizio di un signore che aveva appena rifatto la casa, aveva preso tutto nuovo, dopo naturalmente è stata allagata, aveva preso tutto nuovo, stava per fare l'inaugurazione, trac, sommerso dall'acqua. Fai foto, fai ricorsi, manda. Ma mandi dove? Quando arriveranno questi soldi? Vedete Amatrice? Amatrice è ferma là. Ci sono ancora le persone che dormono nelle baracche, poverette, in condizioni pietose, eppure rimangono là con la speranza che qualche politico riesca a capire l'importanza di queste famiglie che rimangono nel territorio. Ma mi sembra che non ci siamo proprio, vedremo in futuro, ma fino adesso quelli che dicono io ho fatto, io ho messo, io ho investito, dove? Per chi? Forse per loro. Ne parleremo questa mattina con Iginio Tonello, motorista, alluvionato il 4 novembre del 1966, perciò una persona che sa quello che ha detto Mirella, di cosa ha detto Mirella, com'è la situazione che vede Iginio, e anche saluto Adriano Caminotto, presidente Museo Civiltà Contadina. E sì, perché una volta eravamo tutti campi, cioè non c'erano queste cose, c'erano solo campi, però sentiremo anche cosa ne pensa. E Fossi, che ho detto prima, bravo. Adriano Caminotto, però partiamo con questi servizi che abbiamo preparato, in parte li avete visti, in parte li vedremo, e vedremo proprio questa alluvione del 66, bacino grave Ciano, e poi ne parliamo con Iginio.
troviamo ai primi di settembre nella zona ex Campo Solare tra Covolo e Vidor. Qui c'era un tempo il Passo Barca, è un posto incantato qui per venire a passare le belle giornate delle famiglie, lo svago, eccetera. Dobbiamo anche sapere che qui siamo dentro il letto del fiume Piave, fiume torrentizio, selvaggio, quindi imprevedibile, che nel giro di poco tempo può trasformarsi, se arrivano delle piene storiche, come il 4 novembre del 66, in una immane tragedia per tutte le popolazioni rivierasche. Qui l'acqua scorreva a una velocità di 3-4 metri al secondo, con portata di 5.000 metri cubi al secondo, per un'altezza di oltre 10 metri. Quindi immaginate, come vedete qui il ponte di Vidor, le arcate sommerse d'acqua dove partono le pile del ponte. Qui una piena come il 4-11-66 trascinerebbe milioni di piante e ceppaie che arrivano da monte, quindi acqua, fango, inquinamento che arriva qui in questa zona e poi crea problemi più a valle, quindi da Susegana al mare, da Nervesa al mare, tutte le popolazioni sarebbero invase di metri e metri di acqua e fango per lungo tempo. Quindi non capisco perché i lavori non siano andati avanti come era proposto dalla Commissione Interministeriale De Marchi negli anni 70, che riguardava i vari fiumi, appunto da qui Bacchiglione al Tagliamento, eccetera. E l'unico che non si è fatto nessun lavoro purtroppo è il fiume Piave di regimazione. Quindi qui dovrebbero sorgere le casse di espansione su questo tratto qui di una decina di chilometri, progettate dal Genio Civile, autorità di bacino, eccetera. Quindi si tratta di creare appunto dei serbatoi di laminazione che contengano per 8 ore 90 milioni di metri cubi di acqua. Adesso qui si sta parlando di casse di espansione per 1/10 circa di questa capienza di trattenimento, e già sollevano diverse polemiche con le amministrazioni comunali rivierasche che dicono no, non la vogliamo e quant'altro. Quindi io non capisco cosa c'entrano i comuni rivieraschi che possano bloccare una tale opera dove si salverebbe praticamente decine e decine di paesi, da Susegana a sinistra Piave al mare, da Nervesa al mare. Ecco, quindi immaginate tutte quelle zone lì che oggi sono fiorenti nella produzione non solo agricola ma anche appunto industriale, i fior del nord-est, vengano tutte assassinate tutte queste aziende d'acqua e fango. Si è fatto purtroppo molto poco dopo l'alluvione del 66. Noi abbiamo protestato, fatto alcuni libri con l'ingegner Del Secco, di cui gli abbiamo dedicato un monumento per il suo lavoro sull'argine del Piave a Nervesa della Battaglia. Cosa dire oggi a tutti questi paesi rivieraschi che espongono lo striscione no diga? Vuol dire non capire niente, di non sapere cos'è la pericolosità di queste acque che viaggiano a una velocità impressionante. Il fuoco si ferma, ma l'acqua non si può fermare. Ai sindaci rivolgo ancora un appello: sentite il parere di esperti come l'Università di Idraulica di Padova, ingegner Luigi Dal Paus, che si sta battendo da decenni per dire signori dobbiamo fare questo, quest'altro. Quindi è inutile che noi abbiamo l'Università di Padova di Idraulica, la più famosa a livello europeo, che dica che bisogna procedere in questo e quest'altro e venga inascoltata, perché se no allora chiudiamo l'Università di Idraulica. Anche uno che non è esperto di idraulica come sono stato io sono stato istruito da ingegnere Del Secco e ho capito
che sommando le varie cose ci troviamo veramente in grave pericolo. Noi dobbiamo difendere le popolazioni, non dobbiamo avere danni e morti per una piena. Copiamo da quello che hanno fatto appunto per il Bacchiglione e altri fiumi appunto nel Padovano, Vicentino, per difendere le loro zone. Hanno creato i serbatoi di laminazione senza problemi con la popolazione, e qui non capisco perché non si vogliono fare questi serbatoi di laminazione. Quindi deve essere chiaro, la gente deve capire che siamo in grave pericolo se arrivano appunto 2 o 3 giorni di forti piogge come oggi accadono in giro, oppure qualche giorno di neve in montagna e dopodiché un scirocco. Quello che è avvenuto nel 4 novembre del 66, che è stata una grande tragedia per le popolazioni che in Veneto hanno subito centinaia di morti. Sono immagini veramente che fanno rabbrividire. Io penso che le famiglie che vivono in queste zone siano sempre col sedere per aria, per scappare, per paura, per la disperazione nella quale si trovano. Allora, Iginio Tonello, cosa abbiamo visto? Lei sa di cosa si parla? Lei ha lavorato, è un idrovoro, sa di cosa parliamo? Cosa ci vuole dire? Lei è stato alluvionato nel 66. Sì. Prego, Iginio. Allora, per parlare dell'alluvione del 66, io allora avevo 15 anni e abitavo in questa casa vicino all'idrovoro, a Lanzoni. Lo dia pure a me? Sì. Appunto dove c'è l'idrovoro Lanzoni, che è sulla Iesolana, diciamo, fra Porte Grandi e Caposile. E là, avendo la possibilità che eravamo vicino alla strada, siamo rimasti là, la mia famiglia siamo rimasti là tutto il periodo dell'alluvione. Perciò io l'alluvione l'ho vissuto giorno per giorno dall'inizio alla fine, a differenza che tutto il paese era stato sfollati a Jesolo. Allora cosa è successo? Che il 4 di novembre c'era già una situazione d'emergenza, gli impianti erano in moto perché c'era stato un forte vento di sirocco e praticamente c'è stata una marea eccezionale perché avevamo sfiorato i 2 metri. Questo ha fatto sì che il Piave stentava a scaricare perché la marea. C'è stata una forte mareggiata su tutto il litorale di Jesolo perché l'acqua salata è arrivata fino agli alberghi. Per quanto riguarda l'alluvione proprio nella zona, allora si parla, io ho vissuto nella zona di tutto il territorio del comune di Musile di Piave, circa 60.000 ettari. Cosa è successo? Che la notte fra il 4 e il 5 di novembre c'è stata la rottura di entrambi gli argini del Piave, nel nostro caso all'altezza di Sant'Andrea e Barbarana. L'acqua è uscita, ha fatto tutto il suo percorso, arrivando fino a Musile, che ha appena sfiorato il centro di Musile, e poi è arrivata tutta sulla parte bassa, diciamo, verso l'argine della strada provinciale e l'argine del Sile in sostanza. E quella zona è bassa, diciamo, come piano campagna siamo bassi perché arriva a punte di 2 metri sotto il livello del mare. Praticamente trovando tutta questa arginatura, la strada, gli argini, la Triestina, era da considerare come una vasca, diciamo, e l'acqua è ristagnata tutta là. È arrivata verso il mezzogiorno là di sabato, mi ricordo, che si sentiva sto rumore che l'acqua avanzava in quel punto. Durante la notte si è ristagnata, si è livellata tutta in quella zona e avevamo una punta qua presso l'idrovora di 4 metri d'acqua sopra il piano campagna. 4 metri? 4 metri, sì. E là poi sono sfollati tutti a Jesolo, sono stati recuperati tutta la popolazione di quella zona e come dicevo io sono rimasto là con la mia famiglia. Praticamente per tornare un po' all'asciutto, come si vedeva, ci sono voluti 40 giorni e le prime famiglie sono rientrate verso poco prima di Natale o fine anno comunque, per dire che è durato 40 giorni sto disastro. Sì. Questo impianto era già in funzione perché, come dicevo, eravamo già in condizioni di emergenza.
Naturalmente l'impianto è stato invaso dall'acqua, è stato messo tutti fuori servizio, le prime operazioni, i primi interventi fatti, sbarrare le porte, prosciugare la sala macchine per poter rimettere in servizio le macchine, perché come dicevo, trovandosi un bacino chiuso, tutta l'acqua non c'era possibilità di andare per scolo naturale, è stata tolta tutta per scolo meccanico, cioè da pompe. Allora, io ringrazio e saluto anche il professor Franco Secchieri, geologo, glaciologo. Grazie professore di essere qui con noi. Ha sentito anche con quanta pacatezza questi ricordi vissuti, ecco, che non lasciano mai chi li ha vissuti, ecco, li hai sempre nella mente. Io penso che Iginio, mentre raccontava queste storie, sembrava di rivivere quei momenti, perché sono momenti indimenticabili, veramente di una disperazione incredibile. Cosa vede lei, professor Secchieri, con questi cambiamenti climatici? Secondo lei c'è una volontà di mettere in sicurezza il territorio, di capire che sta cambiando, che bisogna veramente fare prevenzione? Prego professore. Guardi, intanto essendo polesano e parlando di alluvioni, lei può immaginare che l'alluvione del 51 nel Polesine è stata un ricordo, è stata una cosa grandissima. I suoi ospiti, ho visto che parlavano comunque di storia. Io ancora come geologo e come glaciologo vedo una visione più globale. Tra l'altro ci sono i due grandi fiumi, il Po e l'Adige, nel territorio veneto, quindi le considerazioni da fare dal punto di vista idraulico, idrologico, davanti a quello che ormai è evidente che è un cambiamento climatico, devono essere fatte. Il problema devono essere fatte e ci si domanda che cosa, da chi e chi decide, perché il problema è anche questo. Alle volte le amministrazioni sono insensibili, non lo sanno, quindi diciamo che ci sono delle problematiche che bisogna affrontare. Parlando di cambiamento climatico, che è un tema assolutamente di attualità, perché a parte chi lo nega o meno, ma insomma siamo davanti a dei nuovi episodi, non chiamiamole bombe d'acqua, ma ad esempio determinati fattori meteorologici estremi si stanno ripetendo con sempre più frequenza. E io guardo un attimo anche il paesaggio, la situazione, l'ambiente della montagna, perché guardi che c'è un collegamento diretto tra la montagna, la pianura e il mare, e questo collegamento è dato dai fiumi. I fiumi portano acqua, quindi il problema di vedere, conoscere, analizzare, sapere che cosa può succedere davanti a eventi meteorologici sempre più frequenti e sempre più imponenti è una necessità. Qua è la politica che tira fuori i soldi, perché io posso avere delle idee, ma se non ho la capacità di poterle mettere in pratica, ovviamente non servono a nulla. Io credo che invece dobbiamo metterci tutti quanti, politici, cittadini, tecnici, ingegneri, quello che volete, davanti alla necessità di analizzare con una certa velocità anche questi fenomeni che comunque, come vedete, stanno accadendo in maniera sempre più frequente. Mi scusi, volevo finire dicendo che ad esempio anche qua in pianura questo periodo qua ho visto delle precipitazioni così intense che difficilmente si vedono. Intense intendo brevi, ma con delle piogge, quantitativi di acqua cadute notevoli. Quindi sono situazioni che creano dei disagi, creano dei problemi, creano delle necessità di intervento su tutto il Veneto. Guarda, noi abbiamo un paesaggio, un ambiente bellissimo. Vi ricordo che il Veneto va dai 3.330 metri della Marmolada fino ai -2 del Basso Polesine, quindi un territorio vasto, e capite che un territorio così vasto e bello deve essere conservato, salvaguardato e protetto. Grazie veramente professor Secchieri per quello che ha detto. Stanno parlando persone
che hanno studiato, che sono nel pezzo, le parole che escono sono parole di esperti che capiscono veramente di cosa si tratta, non è che tirano fuori l'asso dalla manica come fa qualche politica saccente, so tutto io e risolvo io il problema, non si sa neanche di cosa parla. Il problema è proprio questo, la meritocrazia e dare queste poltrone alle persone che veramente facciano portare avanti questo territorio bellissimo, perché se lo perdiamo, guardate che non sarà più come prima, cioè non è che possiamo ricreare quello che verrà tolto. Allora sentiamo, prima di passare al nostro Adriano Caminotto, Rinaldo da Venezia. Veloce Rinaldo, perché ho tanti ospiti, vai. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Mi sono veneziano, nel 66 ero a Rialto, alle 3 della notte che mi sono rigato con la barca. Sul giro di un'ora, se non sto svelto a tagliare corde, vado a fondo con tutto. Conosco benissimo la barena di Venezia, la laguna di Venezia. E va a mettere per le piave, quando c'è un'alluvione, dopo 2 giorni gli alveoli bisogna pulirli, nettarli. L'unica salvezza è proprio le casse di espansione. Ma è un lavoro che bisogna dare carta bianca a questi ingegneri qua, a sta gente che è qua, e non sa cosa fare, e non può salvare i paesi dalle alluvioni. Bisogna dargli i soldi, metterli a disposizione quello che vuole ora e ora stezzare i paesi, non c'è altro da fare. I politici che da affidarsi a chi che è buono farli i lavori, a chi che è sull'acqua. Quando c'è stata l'alluvione del paese nel 51, avevo 11 anni 12. Mio fratello più grande è andato nel paese come soccorritore e dopo ne raccontare la storia di cose che non era dei morti, insomma robe tremende e abbiamo vissuto a Venezia che c'è l'acqua alta 5 volte l'anno che era sì e 10, conosco benissimo il problema e le piave, tutti questi problemi qua vado a farli questi signori qua. Grazie Rinaldo, fammi andare avanti, ti ringrazio. Ecco, Rinaldo non so cosa non ha vissuto, perché veramente è una storia continua anche lui dei ricordi che ha di questo vissuto, specialmente in una città come Venezia, perciò la dice lunga anche su quello che sta raccontando il nostro caro Rinaldo. Allora, sentiamo Mauro, appunto, Adriano Caminotto, presidente Museo Civiltà Contadina. Cosa vuol dire questo museo? Non ho neanche un'immagine, non ha mandato niente, ma non importa, invece io avrei piacere di avere le immagini. Sta nell'argomento. Sono nato e cresciuto in zona bonifica, sei sotto il livello del mare, la Torre del Mosto Macaforse. Torre del Mosto. Sì. E quell'anno là mi era proprio, guarda caso, era meritata. E sono in casa in Vicenza e sono a casa 10 giorni perché non si può piccola. E era i presidi su Livenza, perché non si sente a Caia Livenza, su Livenza, che non ti puoi piccola perché mi macchina tanto così per uscire. Era un mar di acqua. Che mi ricorda mi aggange a quel che diceva prima, i fossi. Le nostre campagne era ogni 45 metri un fosso, ogni 3 anni si doveva affondarlo, anche se vedi qui noi stivali. Però mi ricordo che non si era l'asciutto, era acqua dappertutto, Grassaga, Samonà, Musile, tutti sott'acqua, Mota. Però non si era l'asciutto. Ma mi viene in mente che si era l'asciutto perché noi si circondai da idrore. E idrore ti sentiva notte e giorno che tira l'acqua dai campagne e li metteva nel Brian, che dopo vado in mare. Che c'è un fiume? No, è un collettore. Un collettore, Poi, bravo Igino, bravo. L'acqua dai campi di idrore nel collettore, il collettore va sul mare. Quante robe che imparemmo a volte se ascoltiamo. E portare l'acqua, non si era l'asciutto, stranamente, sotto il livello del mare, però l'idrore... Tutto allagato? Non si era l'asciutto. Torre molto grosso. Ecco, mi aggancio quel che dice Iginio, che e correva notte e giorno idrore. A un certo punto non si sente più, perché non era sugli Ardeni, era paura. E si ascoltava, a un certo punto si ferma idrore, non si sente più. E allora si comincia a domandarsi perché. E perché in spiega, mi puoi tirare l'acqua dai campi e buttarla sul collettore
perché io mi è andato così, lì fuori, perché il mare non riceveva più. Erano tutti attenti, era chi di competenza che camminava, a un certo punto cambia l'aria e il mare, la comincia bassa marea. In un'ora e mezza l'acqua è andata a 2 metri, l'invenza proprio, e era proprio il momento che i tecnici avevano paura che rompesse gli argini, perché l'acqua corre in una maniera tremenda e era sulle curve degli argini, era il pericolo che spaccassi gli argini. Quindi mi ricordo bello e brutto, perché noi è stata una tragedia l'alluvione. Allora andiamo a vedere il secondo video, alluvione e manutenzione argini, e poi lo commentiamo. Nel 50° anniversario dell'alluvione del 4/11/1966, il comune di Ponte di Piave ha prodotto una pubblicazione con l'archivio fotografico di Aldo Cenedese e questa tragedia che ha lasciato per lungo tempo in ginocchio le nostre genti. Oggi chi potrebbe coprire i danni di una futura alluvione, di una piena? Sarebbe una cosa tremenda e immane. Qui vediamo in queste fotografie gran parte aziende agricole, quindi animali, campagne, eccetera, ma oggi sarebbe le industrie nostre qui, il fiore del nord-est, che andrebbe sotto acqua. A pagina 82 del libro leggiamo il sacrificio di Eros Perinotto, che era un bersagliere, e scrive: nel 1966, a causa dell'alluvione lungo il corso del Piave, vi furono 27 vittime. Ecco, nell'alluvione del Veneto sono state centinaia, ma qui sul Piave 27 e migliaia di capi di bestiame e quant'altro. Ci troviamo nelle grave del Piave a Vidor, a poche centinaia di metri dall'abbazia, che intanto ne sentite parlare appunto sui giornali, e qui, come vedete, abbiamo 2 piante incastrate, 2 grosse piante con le ceppaie, che incastrate così misurano la bellezza di quasi 50 metri. Cosa succederebbe se si parano contro i ponti quando arrivano migliaia e migliaia di piante che sono fuori legge per il letto di un fiume e che vengono forse da qualcuno che vogliono salvaguardarle? Ci sono delle leggi, nell'aglio dei fiumi non ci devono essere piante. Questa è la dimostrazione che bisogna aver cura del proprio fiume e quindi iniziare al più presto i lavori di manutenzione, rettifica del fiume, ma non a macchia di leopardo. Adesso per esempio stiamo partendo a breve, penso il Genio Civile di Treviso ha progettato la realizzazione di rinforzare l'argine di Colfosco, l'argine sinistro canonico, che sono fatti con pietre scolpite in murazzi della Serenissima Repubblica del 1500, che adesso sono invasi da vegetazione che li sta scardinando, quindi sarà una pulizia generale di questa arginatura, ci sarà appunto l'argine rinforzato, rialzato, e in più l'alveo rettificato, perché lì dentro a monte della Traversa di Nervesa c'è anche un bacino che prende l'acqua per il consorzio di bonifica Destra Piave, e quindi quel bacino lei verrà pulito, dove la gente del posto di Colfosco o di Nervesa potrà vedere appunto questo bacino con i pesci oppure con l'arrivo degli aironi cenerini e quant'altro. Quindi questo è un appello che vogliamo rivolgere urgentemente per la rettifica del fiume su tutta l'asta. Naturalmente servono i finanziamenti per fare queste opere, ci auguriamo al più presto che questi lavori vengano portati avanti. Abbiamo Leone, ciao caro Leone, Leone da Tre Baseleghe, come stai? Ciao Mirella, grazie, sto benissimo, grazie.
Grazie di essere tornata, sei un raggio di sole, un raggio di speranza, un raggio di saggezza. Grazie per essere tornata e lasciarci dire tutto quello che vogliamo. Allora Mirella, si parla di acqua e tu sai che l'acqua è il mio cavallo di battaglia. Allora abbiamo visto che stanno evacuando delle isole nel Pacifico perché l'acqua degli oceani sta salendo, l'acqua dei mari sta salendo, perché i ghiacciai si stanno sciogliendo. E siccome noi non vogliamo inquinare di meno, l'ambiente si scalda e i ghiacciai si sciolgono più in fretta. Cosa succederà quando l'acqua del mare salirà e il Piave non potrà più scaricare a mare? Qualcuno ci sta pensando, perché ci vuole la prevenzione, è quello che state dicendo, prevenire bisogna. Allora, come facciamo a prevenire l'innalzamento del livello dei mari? Allora la mia tesi è che siccome si scioglie dalla terra il ghiaccio, noi della terra, che siamo intelligenti, che abbiamo tutte le tecnologie immaginabili possibili, la dobbiamo tirare su, la dobbiamo mettere nei deserti, la dobbiamo riempire il Mar Morto, il Mar Caspio, portare da bere a quel miliardo di persone che soffre di fame e di sete. Se noi invece di fare 9.616 bombe atomiche avessimo fatto 9.616 impianti desalatori andremo che l'acqua del mare si sta alzando, potremo tenere sotto controllo il livello dell'acqua del mare, perciò l'attenzione è relativa e noi dobbiamo pensare a questo e si può fare. Ciao Mirella, grazie. Grazie a te caro Leone, grazie anche per le parole che mi hai detto, non merito così tanto, io cerco di portare un'informazione corretta, il minimo che posso fare con persone veramente valide. Meglio del professor Secchieri, chi può rispondere al nostro Leone da Tre Baseleghe. Prego professor Secchieri. Il fatto che l'acqua comunque è un problema generale, perché sotto molti aspetti le mutazioni del clima che si stanno verificando porteranno a problemi diversi di diverso tipo e su diversi ambienti. Adesso noi stiamo parlando delle conseguenze che la troppa acqua può provocare sul territorio per le alluvioni, ma c'è anche il problema esattamente inverso che non viene considerato e ci sarà, cioè quello della carestia, la mancanza dell'acqua, perché l'esaurimento delle scorte dei ghiacciai nella montagna, le precipitazioni sempre più diversificate, il manto nevoso che è sempre meno, quindi la riserva d'acqua nella montagna per l'estate va diminuendo, in questo caso ci sarà da una parte il problema delle precipitazioni intense che provocano danni e disagi nella media-alta pianura, ma dall'altra anche il problema della carestia dell'acqua. Guardate che negli ultimi anni, ad esempio nel Polesine, territorio che ovviamente io conosco molto bene, i fiumi con l'Adige e il Po d'estate hanno avuto delle magre eccezionali, quindi pensate che la mancanza dell'acqua per l'agricoltura crea dei problemi notevoli anche per questo tipo, tant'è vero che molti stanno cercando, agricoltori, di cambiare il tipo di produzione. Quindi sono tematiche, diciamo, generali e il politico deve avere una visione anche generale di queste problematiche, quindi non solo riparare o fare argini per contenere le piene, ma preparare anche delle riserve d'acqua per sopperire alla mancanza, alla siccità che probabilmente ci sarà, perché insomma le condizioni climatiche, attenzione a non fare confusione fra clima e meteorologia, negli ultimi 30 anni confermano questa tendenza al cambiamento e confermano anche il tipo di cambiamento che stiamo vivendo. E ripeto, questo tipo di cambiamento prevede da una parte eventi meteorologici estremi e dall'altra parte una carenza di acqua nelle stagioni, ad esempio, più importanti come l'estate, che questo riguarda tutti noi. Non possiamo pensare di andare avanti solamente con le bottiglie di plastica dell'acqua minerale.
Professor Secchieri, noi abbiamo visto nel primo video girato molto bene da Dio ti salvi Perin molta neve, ecco, tantissima neve. La vedremo ancora? Che previsioni possiamo vedere? Io mi ricordo quando ero piccola, anche qua da noi nevicava talmente tanto. È vero che c'è il cambiamento climatico, ma c'è anche la mano dell'uomo. Ad esempio, lei cosa ne pensa della pista da bob, professor Secchieri? Questa pista che aveva bisogno di tantissima acqua, questa neve che non si sa neanche se ci sarà, e continuano a parlare di fare nuovi impianti sciistici. Cosa ne pensa lei da esperto? Guardi, io ho sotto mano alcuni esempi emblematici e significativi. Il discorso, citiamo l'altopiano di Asiago. È un territorio a quota molto bassa rispetto alle previsioni delle nevicate future. Ci sono degli impianti che sono stati costruiti quando c'era la neve, e adesso mi sono stupito in un impianto delle Melette, ho visto una seggiovia nuova, dire ma come? È probabile che gli inverni futuri saranno senza neve, fanno una nuova funivia? Sì, ma sono andato a guardare che cosa c'è nella nuova funivia. Dietro, al posto del portasci, c'è il portabiciclette. Quindi si sta evolvendo anche l'offerta turistica. Là dove viene a mancare la neve adesso aumentano le piste ciclabili. Questo è solo un esempio, comunque, per dirle. Per quanto riguarda invece il fatto della neve, della presenza del manto nevoso, io dico anche una cosa: non diamo solo la colpa a politici che non fanno, diamo la colpa anche alle volte ad una informazione eccessivamente tesa a fare scalpore. Quindi alle volte, se voi leggete i titoli dei giornali, come ormai succede comunemente in internet ogni giorno, ne raccontano di cotte e di crude che sono delle cose incredibili, no? Quindi che vanno al di là di quello. Addirittura ieri ho visto un titolo in giornale che prevede come sarà l'inverno del 2026. Ma ragazzi, scherziamo. Quindi diciamo la evoluzione climatica deve essere seguita con attenzione per quanto riguarda le conseguenze sul territorio, ripeto, dalla cima della Marmolada fino al delta del Po, che è un territorio percorso dai fiumi, e i fiumi vanno guardati, salvaguardati, rispettati e resi utili quando sarà necessario. Più chiaro di così non poteva essere il professor Secchieri. Pubblicità. Di aver visto questa immagine veramente importante, immagine storica, diamo la parola a Iginio Tonello, idrovorista, è la corretta definizione, per commentare anche quello che abbiamo visto. Cosa abbiamo visto, Iginio? Ecco, cos'è questa foto? Cosa stiamo vedendo? Allora, finito l'alluvione sono rimasti i danni e i tristi ricordi. Da qua si vede come era, una volta prosciugata abbastanza, diciamo, la zona, come era ridotto l'impianto con tutte le pompe di emergenza fuori che erano state installate, e così poi pian piano tutto è tornato alla normalità, diciamo. In seguito a questo, finita l'alluvione, col passare degli anni, io essendo nato e cresciuto in quella zona e avevo anche origine della bonifica, perché mio nonno era dei famosi cariolanti e badilanti, cioè lavorava cariolanti, badilanti, sentite queste parole. Per una cooperativa che si era costituita per la gente che aveva bisogno di lavoro e che fanno le prime opere di bonifica, diciamo. Allora io, avendo già anni di esperienza alle spalle di meccanica, ho pensato di fare il concorso per entrare nel consorzio di bonifica di San Donato di Piave, del Basso Piave. Fatto il concorso, praticamente sono stato assunto e il mio compito era, la mia mansione, di occuparmi degli impianti idrovoli, che andava dalla custodia, l'esercizio, la manutenzione, tutto ciò che aveva a che fare con gli impianti idrovoli. Io ho voluto fortemente fare questo lavoro. Qui cosa stiamo vedendo in questa foto, Iginio? Questo è l'interno della sala macchine dell'impianto che si vedeva prima alluvionato, che è andato sott'acqua tutto quanto, le macchine, è andato tutto fuori servizio e poi è stato ripristinato per poter togliere tutta quest'acqua. Allora, una volta entrato in consorzio e avendo vissuto l'esperienza dell'alluvione,
per me era una responsabilità, diciamo, per un certo punto, perché tutta quella zona che io avevo vissuto, che conoscevo bene la gente, dipendeva anche dal funzionamento di questi impianti, perciò in situazioni di emergenza per me era una cosa che andava un po' oltre a un semplice lavoro, perché sentivo la responsabilità di tutto questo. Avendo vissuto l'alluvione sarebbe stato brutto ritornare a vivere quelle esperienze. E sono stato alla dipendenza del consorzio per 31 anni, mi sono occupato di questo, tanto è vero che quando sono arrivato alla pensione separarmi da tutto questo l'ho vissuto con un po' di tristezza, perché mi era entrato, cioè, la passione. Questo lavoro l'ho fatto con una tale passione, mi ero proprio innamorato del mio lavoro, e questo mi è stato riconosciuto anche dall'azienda stessa. Senti Ginio, se tu potessi andare nelle scuole a spiegare queste foto, queste immagini, questi motori meravigliosi, io sono convinta che i ragazzi sarebbero intrigati. Io sono convinta che forse se riusciamo a fare un passo più in là, ecco, che non è detto che ci debba essere solo il professore che spiega, ma ci deve essere anche un addetto ai lavori, uno che ha vissuto. Allora perché non informare i ragazzi? Perché per me la prevenzione si inizia da piccoli, non è che la possiamo fare quando uno ha 50 anni, cioè anche quello informare, però la prevenzione, capire il bene del territorio, cos'è l'acqua, il bene dell'acqua, il potere dell'acqua. Noi siamo fatti di acqua e c'è qualcosa che dobbiamo, come si diceva prima, io ho avuto un ingegnere idraulico, non mi ricordo chi, ma una persona importante, il quale ha detto una cosa, e qua vorrei sentire anche il professor Secchieri. Noi addetti ai lavori, tutti quanti, dobbiamo sederci attorno a un tavolo e ognuno portare la propria conoscenza, confrontarsi, capirci, parlarci tra di noi, nel bene e nel male, però confrontarci. Io sono sicuro, ha detto, che da quel tavolo uscirebbero delle proposte molto importanti. Cosa ne pensa, professor Secchieri? Guardi, io ho delle esperienze negative in questo senso. Faccio un esempio. Io sono stato anche nella commissione VIA, valutazione di impatto ambientale sia statale che regionale, e mi riferisco alla frana nella strada dell'Alemagna da San Vito a Cortina. 20 anni fa questo problema della frana di Cancia avevamo dato un suggerimento, c'era quello di prevenire o comunque evitare il problema della frana sulla strada spostando la strada dall'altra parte nel versante destro del fiume. Questo non è stato ovviamente né considerato né fatto, ma è un esempio, dico, non è significativo di come alle volte le scelte politiche prevarichino le scelte tecniche, perché se io dal mio punto di vista do un suggerimento, faccio delle valutazioni di un certo tipo, poi comunque l'ultima parola spetta sempre alla politica, la quale deciderà a nome e per conto di altri o altre cose. Quindi anche questo una preghiera, diciamo un auspicio, che una maggiore attenzione da parte di chi governa verso le problematiche, ascoltando non solo i tecnici, ma anche le persone, i cittadini, perché sono loro che vivono sul territorio. Quindi io intanto vi ringrazio per devo andare per motivi di lavoro, e spero di poter essere utile anche al prossimo incontro. E ci mancherebbe, professore, anzi io la ringrazio, sapevo che doveva andare, ma io la ringrazio anche per queste ultime parole che ha detto. Speriamo, io glielo dico alle segreterie dei partiti, che abbiamo bisogno di meritocrazia e che le cose importanti le devono decidere chi sa, chi ha studiato, chi è nel territorio. Andiamo a vedere il grazie professor Secchieri, buon lavoro e complimenti anche sempre per la sua professionalità e competenza. Andiamo a vedere il terzo video molto bello, appunto del Museo del Piave, e poi commentiamo. Sono stato presidente del Museo del Piave Vincenzo Colognese dall'inizio del millennio e ho sempre portato avanti studi e ricerche storiche sulle mani tragedie della Grande Guerra. Quindi dico ai sindaci, non potete sfruttare per dire
non dica di sfruttare quanto è avvenuto della tragedia, dell'immane tragedia di tutti questi milioni di morti della Grande Guerra. Quindi attenzione, non facciamo altri morti. È ignobile appellarsi per non far niente sui lavori di sicurezza nel Piave, di dire non si toccano i sassi perché qui ci sono stati i morti, il sangue dei nostri avi e naturalmente in ambito degli eserciti contrapposti di tutto il mondo. Questo è il fiume sacro della patria, ma va regimentato, non si può rischiare per dire falsità sui rivieraschi. Siamo qui al lato della strada Feltrina a Pederobba. Ecco, vediamoli lì in questo monumento al soldato d'Italia, i milioni di morti della Grande Guerra. Di qua invece vediamo il Piave, dove si è combattuto la guerra, qui più avanti il monumento ai francesi, ma oggi dobbiamo salvare tutte le popolazioni rivierasche e qui in questo bacino possono contenersi con le casse di espansione decine di milioni di metri cubi d'acqua da trattenere per qualche ora in caso di piena eccezionale. Quindi finiamola, signori miei, di fare i bambini o le bambine. Lasciamo che le autorità facciano quanto è stato programmato. Allora, prima di dare la parola a Adriano Caminotto per commentare queste immagini, voi sapete che la Mirella ha invitato sia i favorevoli che i contrari, perciò sapete che io guardo sempre anche l'altra faccia, dopo ognuno voi a casa fate le proprie riflessioni. Prego, Iginio. Sì, no, a proposito di quello che diceva lei delle scolaresche, la nostra azienda, il Consorzio di Bonifica Basso Piave, era molto disponibile a queste visite scolastiche presso gli impianti ed era compito dell'idrovolista macchinista anche quando avvenivano queste scolaresche di illustrare tutta la situazione in carattere generale della bonifica, diciamo. E mi ricordo una cosa che mi ha colpito, e questo come diceva lei, che alla fine quando pensavo di aver spiegato tutto, specialmente i piccoli, delle elementari, delle medie, perché quelli dei superiori già capivano subito, ma erano incuriositi con gli occhi sgranati che guardavano dappertutto e ti facevano una serie di domande che ti dava modo di approfondire tutta la questione, per dire che c'era un interesse ben più grande di quello che si pensava. Sono bambini, no, non era vero. Cioè, un'altra esperienza che ho fatto è anche questa. Bravo Egidio, non c'era, c'è, il problema è che loro non possono arrivare da noi perché non li portano, allora noi arriveremo da loro per riuscire a portarli a vedere. Ad esempio questo museo dove si trova, Adriano, che abbiamo visto? Mi collega qua, Sì. Allora mi ho sempre avuto passione, sempre da piccolo, e quando iniziai il museo, il Consorzio di Bonifica. Dove c'è il museo? Dice che dopo se desmenteghiamo. A Bocafossa di Torre di Mosto, Sant'Anna di Bocafossa. Hola. Dove si era inizio con 100. Allora, quando io ho cominciato a tirarli via alcuni anni fa, io ho buttato via tutti i diesel, tutto elettrico, e mi veniva da piana. Allora, vai al Consorzio di Bonifica San Donà, conosce alcuni e cominci a tirarli via tutti a tocchi e va a rotamai, va sul ferroviario. E mi va là come museo, presidente, poi io vengo, il museo lo piazzo sul cortile, la storia nostra, la più bella roba del mondo. Uno sono riuscito a un cilindro, Iginio, che ha un cilindro, e lo piazza sul cortile del museo, che si era incomodato. Poi passa un po' di anni, ma a Bocafossa ce n'era uno del 1921 che anche a quelli doveva tirarlo via. Quando che ho visto passando che metteva fuori i tocchi qua, proprio fuori, che doveva quelli del ferrovetto attorno,
mi ferma e i tosati mi fa, guarda che li ha portato via. Corse al consorzio Bonifica, c'era il direttore del consorzio, il presidente del consorzio Bonifica che leggeva il giornale. Adriano, bisogna, sì. Ascolta, ma non si aveva detto che quell'epoca fossa, se io portai al museo di Età Montaina, mi ha fatto 2 righe e mi attenta, senza soldi, con volontà, un tocchetto, perché la pistoni così, un po' alla volta lo devo portare nel cortile del museo. Questo andare a piazzarlo nel cortile della nuova sede museale, che dopo sarebbe dato, no? Lo tengo là 8-10 anni coperto e il museo di Taormina non ha interessato, era interessato, perché c'è parte di soldi. E quindi alla fine cosa fai? Io restituì i motori, quelli di Bocafossa mi veniva a piazza, perché pensa a Bocafossa nel museo di Taormina, piazzare nel cortile, che meraviglia, si aggancia alla storia che dice Isinio. Esatto. Prima ti parlavo dei fossi, strovai, serai, non si vede la campagna, i mesadri via, e diventava praticamente tornare tutte le terre in mano ai proprietari. Prima roba che ho fatto, io ho chiamato dei livelli, io serei tutti i fossi, tutti! E a me si fa i famosi drenaggi, metto sotto dei tubi così, ogni 10 metri, allora sono sempre che gira là. È il primo anno che ha fatto i drenaggi, attacca piova, con i fossi, dopo un'ora l'acqua era sui fossi. Quel drenaggio, dopo 3 giorni, io ancora l'acqua in cima. Io ringrazio veramente i miei ospiti, anzi vorrei vedere anche quell'esemplare bellissimo, Iginio, questo uccello qua fantastico, lo facciamo vedere, lo portiamo qui davanti, perché forse questi saranno i ricordi, perché non vedremo più questa meraviglia. Cosa stiamo vedendo, Adriano? Questa è un'anatra, non mi ricordo, non mi ricordo il nome. Aspetta, vediamo se c'è scritto. Ce ne sono ancora. Ce ne sono ancora nelle valli di pesca là a Caposile. Guardate che esemplari, guardate la bellezza, guardate. Posso raccontare la storietta? Velocissimo perché sono in chiusura. Allora, a Cesa c'era un signore appassionato solo di robe qua e gli aveva fatto su 100, tra voi, e tutto. E va in gel e la moglie conosce il museo. La chiamava, guardate che il museo, il posto c'era, con i scatoloni li portai a casa tutti. E dopo Adriano l'ha recuperato il legno e l'ha fatte vetrine a 2 metri che le ha lui e le signor Perin, io ho date a lui. La storia si è fermata e allora lui va bene, non si butta via. Ma adesso Perin farà il nuovo museo, perciò vedremo tutto quanto ancora un'altra volta. Grazie ai miei ospiti, pubblicità. Volevo dire 2 cose anche riguardo della famiglia, collegandomi anche al signore che è collegato. Allora, nel mio caso non sono cresciuta che la mia famiglia mi dava una paghetta settimanale. Diciamo che però l'inclusione a volte glielo incolpo un po' anche a mamma e papà, perché abitando in un paesino che non è rifornito dai servizi pubblici, e questo lo preciso un po' nel libro che spero anche acquistiate in tanti,
praticamente quando io ero piccola loro non pensavano che avevo bisogno di essere inclusa, ed è per questo che adesso mi ritrovo grande ad avere una ristretta cerchia proprio di amicizie, perché nell'epoca dell'adolescenza non mi hanno mai portato, non so, a fare uno sport, mi sarebbe piaciuto suonare il pianoforte, ma non c'erano i mezzi per farlo. A volte non c'erano né i mezzi economici, ma neanche i mezzi dal punto di vista propriamente dell'auto, quindi mia mamma non poteva portarmi a fare uno sport, e poi incombeva la paura che mi potessero capitare queste crisi. Quindi dai 14 ai 22 anni io ho vissuto un'adolescenza che era casa, chiesa e oratorio. Ti fermo un secondo, Chiara, perché abbiamo Adriano, se no mi cade ancora la linea. Abbiamo Adriano da Venezia. Vai, Adriano. Ciao, intanto buongiorno ai signori. Allora, io ringrazio veramente Margherita Grigolato, responsabile Dipartimento Politiche Inclusive CGIL Veneto, per essere qui questa mattina e aver sentito questa autrice che sta scrivendo questo libro proprio per l'inclusione, che alla fine lei dice una cosa importante ma veramente terribile. Io sì, ho trovato un posto di lavoro finalmente e ringrazio, ma non riesco a far carriera, non mi fanno salire, non mi fanno crescere anche come persona. Allora io mi domando, Margherita, lei che si impegna anche su questo, sa di cosa si parla, cos'è l'inclusione nel 2025 anche per il sindacato? Intanto buona giornata a tutti gli ascoltatori e ascoltatrici. Inclusione, Mirella, è una grande domanda e nel 2025 la risposta è articolata, perché ci sono, diciamo, nonostante siamo andati avanti per l'universalità dei diritti, c'è un rinculo rispetto a tutto quello che sta succedendo nel mondo, perché l'egoismo personale, il fatto di, anche se vuoi, anche la questione della finanziarizzazione di tutto il sistema porta al fatto che io devo produrre, io devo realizzare e se devo realizzare soldi, devo tirar via dal percorso tutto quello che mi può nuocere. Come faccio io a far fare carriera a una signora, ho capito che forse ha qualche problema di epilessia, sapendo che potrebbe avere una crisi? È una donna e in più ha questa cosa. Sono due gli stigma, sono due, come posso dire, i cancelletti, no? Per cui Mirella, è presente quando giochi una volta si giocava a biliardino, no? Ti ricordi? E tu queste lì devi passare. Quindi lei avrà tutte le caratteristiche indubbiamente, e io non so se un'azienda sindacalizzata può ragionare con i colleghi del sindacato. Allora, in più, le aziende sopra i 50 dipendenti dovrebbero chiedere la certificazione di genere. Questa norma, diciamo, che non è ancora legge, ma è una norma acquisita, il governo spinge in questa direzione, perché le aziende devono verificare tra maschi e femmine quali sono le parità in ordine di stipendio, le parità di ordine di possibilità di fare carriera, eccetera, eccetera. Ora, la certificazione di genere, che a me non piace molto per tutta una serie di questioni negative, ma potrebbe aiutare questa azienda, al di là che costa, ma poi i costi vengono in qualche modo aiutati dallo Stato perché c'è una legge che stabilisce, eccetera, e hanno degli sgravi contributivi. Ora, io dovrei già come azienda farlo per legge, ma lo Stato mi dà la possibilità di avere degli sgravi contributivi se io opero alcune situazioni di miglioramento nei 3 anni della progettazione. Ora, se questi fanno, dopo è chiaro che tu, anche come sindacato, devi andare a chiedere conto. L'hai voluta, l'hai fatta, vediamo dov'è la questione. Perché l'avvertenza singola della signora trova il tempo che trova, cioè ancora adesso io credo che l'unione faccia la forza e il sindacato serve a questo. La traduzione di sindacato è sine dique, fare giustizia insieme. Però c'è anche un però che è molto importante, nel senso che queste persone
non hanno la forza di arrivare e centrare l'obiettivo accompagnate da chi di dovere. Perché anche poi il sindacato si deve fermare. È là il grande problema. Voi potete arrivare fino a là, ma poi l'impresa paga la penale e dice io pago la penale. Hai ragione, la legge 68 stabilisce che dopo un'azienda che ha tot lavoratori, l'uno c'è una percentuale per cui deve assumere tot persone con disabilità, la più varia disabilità. Però è vero, qualcuno preferisce pagare la penale. Allora saluto il professor Gianfranco Serra, amministratore delegato della sede centrale fiscale tributaria. Ci colleghiamo con Brescia. Buongiorno professore, io non riesco più a capire niente, guardi professore, e io cerco di invitare le persone che sanno, che sono nel pezzo, che da quando danno i numeri sono numeri certi, sicuri. Cosa sta succedendo nel nostro paese con tutte queste tasse, questi tributi, questa burocrazia? Ecco, non ne possiamo più, perché veramente non si riesce ad andare avanti in questo paese. Noi abbiamo famiglie allo stremo, io ho un banco solidale, professore, e posso assicurarle che con 2 stipendi non ce la fanno. Non ce la fanno con 2 miseri stipendi. Per fortuna dico io che ci sono queste associazioni di volontariato, questi banchi alimentari che in qualche maniera fanno respirare in attesa che la politica si renda conto che non si può più vivere con 1.200, 1.400 euro, 2.500 euro con figli, con quello che costa la famiglia. Cosa vede all'orizzonte, professore? Perché adesso ci sarà anche un cambiamento, così dicono. Cosa vede lei da quello da addetto ai lavori? Prego, professor Serra. Guardi, la problematica in Italia è, come sempre, tutti dicono la burocrazia, e la burocrazia si ricade anche sulle tasse. Per darle un esempio, un normale cittadino che vuole sapere quanti debiti ha, non c'è un luogo in Italia dove io posso chiedere quanti debiti ho, perché le banche, il sistema creditizio ha un sistema. Le finanziarie un altro sistema, i comuni un altro sistema, l'Agenzia delle Entrate un altro sistema, quindi nessuno riesce a sapere qual è la propria posizione debitoria, quindi anche il normale cittadino che si vede recapitata una cartella esattoriale da parte dell'Agenzia delle Entrate e Riscossioni pensa di aver risolto il proprio problema e poi gli arriva una società privata, non so, Sogei, ce ne sono moltissime, a cui il comune ha affidato la riscossione della Tari, che ovviamente a quel punto gli manda un'altra cartella e poi dopo pagato questo gliene arriva un altro perché magari la provincia ha assegnato a un'altra società la riscossione di una multa. Ecco che di conseguenza, avendo una miriade di soggetti, ognuno titolato a riscuotere i crediti, ognuno ragiona per conto proprio. Fortunatamente, grazie al Ministro Leo, nel 2026 ci dovrebbe essere finalmente il primo passo verso una riforma fiscale, ossia almeno andare a equiparare tutte le varie società che si occupano di questi servizi, cioè della riscossione, tra privati e pubblici, e avere un'unica normativa per tutto. Le faccio un esempio. Se lei non paga la Tari in un determinato comune, la società che deve riscuotere per nome del comune per 12 euro le può fare un fermo amministrativo della sua macchina e magari lei non lo sa neanche, con il rischio di prendere una sanzione di 3.000 euro. L'Agenzia delle Entrate sotto questa soglia non può farle fermo amministrativo, quindi comprende che c'è una normativa, oltre a tutto questo in continua evoluzione, che porta il normale cittadino a una confusione pazzesca. Grazie professor Serra, molto chiaro e la ringrazio. Pensi a noi casa come siamo presi, dove abbiamo una popolazione diversamente giovane che non riesce neppure ad operare il cellulare perché nessuno gliel'ha insegnato. In altri paesi e come adoperano questi strumenti? All'improvviso danno una carta di credito senza neanche capire a chi la danno e se hanno fatto un percorso adeguato, oppure lo SPID, questo SPID che va in mano chissà a chi, dove tu puoi
puoi carpire qualsiasi dato e fare quello che vuoi. Poi con parenti serpenti non ne parliamo, cosa può succedere. Eppure si complica sempre di più per questo tesoro meraviglioso che abbiamo, che sono i nostri diversamente giovani. Pensi, professor Serra, che io ne ho tantissimi che non sanno neppure cos'è la ricetta elettronica e poi vogliono che questi si colleghino, ma chi glielo spiega? Chi? E allora capisci che io l'ho invitata e lei ha parlato veramente non bene di più e la ringrazio anche per le parole che ha detto. Si spera che qualcuno faccia un passettino in avanti, ma noi avremo bisogno di correre, professor Serra, così non ce la faremo mai. Sentiamo Antonio da Padova, poi sentiamo anche Margherita della CGIL come commenta le parole del professor Serra. Vai Antonio, veloce! Buongiorno Mirella, buongiorno anche agli ospiti. La nostra speranza era che aver votato, non faccio polemiche con chi non interessa niente, pensavamo che fossero sbassate le accise, sbassavano le tasse, cavavamo via anche le sanzioni, compravamo ancora gas russo e che dovevamo continuare ad avere dei rapporti commerciali con la Russia. Poi fatalità, è andata tutta in buca e adesso addirittura hanno, diciamo in qualche modo, un accordo che noi italiani dovremo spendere sui 40-50 miliardi all'anno per gli armamenti, per difendersi da chi? Io non ho ancora capito da chi dobbiamo difendersi, che praticamente se siamo nella NATO e abbiamo 150 basi americane in Italia, non ho capito ancora perché dobbiamo spendere 40-50 miliardi all'anno in armamenti e dopo però questi soldi qua dov'è che li tirano fuori? Dalla sanità, dall'istruzione, dal sociale, dalle pensioni, dalle visite, cioè praticamente noi stiamo parlando che abbiamo problemi che non riusciamo ad arrivare a fine mese. Ma perché abbiamo problemi e voi, governo, approvate le spese di 40-50 miliardi all'anno per gli armamenti? A me quello che mi viene alla... Cioè, noi facciamo le trasmissioni tutti i giorni di queste lamentele, che non ci sono soldi, che la gente va, che perdono il lavoro qui e là. Ma abbiamo il coraggio di dire la verità. Per quale motivo che noi stiamo sostenendo le lobby delle armi e ci dimentichiamo dei veri problemi italiani? Bisogna avere il coraggio di dirlo, ma se no è inutile che noi parliamo sempre dei problemi italiani. Molto chiaro Antonio, grazie Antonio, devo andare avanti, se no non ce la faccio. Grazie Antonio, ognuno fa le proprie riflessioni anche di quella della telefonata di Antonio. Allora sentiamo anche cosa ne pensa Margherita Grigolato, prego. E allora posso dare ragione al professore, sicuramente ha ragione, quella era una delle idee che avevamo anche in mente anche noi. Bisogna anche tener conto di una cosa, Mirella. Chi paga le tasse in Italia? Di sicuro i dipendenti e di sicuro i pensionati, che sono la base per la quale il governo sa benissimo qual è l'imputazione diciamo, del reddito che hanno. Le società, le aziende, gli artigiani, non dico ovviamente le grandissime società, hanno dei redditi incerti. Ma la tassazione, anche il cambio che è stato fatto ultimamente, in qualche modo privilegia queste ultime che vi ho detto e quindi le tasse vengono pagate esclusivamente con certezza dai dipendenti perché non possono fare altro, c'è una tassazione alla fonte, giusto? Allora, rispetto a questo bisognerebbe che appunto, siccome ci sono 5 milioni in Italia di persone in stato di povertà e sono quelle che arrivano al tuo banco alimentare, anche una parte, ci dovrebbe essere maggiore attenzione da parte del governo rispetto a queste e non è la mancetta dei 300 euro al mese, non è quella, è il fatto di poter, come hai detto tu prima, se una famiglia con 2 stipendi non ce la fa, mentre una volta con 2 stipendi ti potevi permettere anche di andare a fare le vacanze, adesso non puoi più permettertelo. Se vivi da sola o da solo è una disperazione.
ci sono aziende con 800 lavoratori in quel dell'Emilia Romagna dove la proprietà è una multinazionale, succede anche in Veneto, e loro devono fare profitti. Hanno rilasciato nel giro di un anno 5 milioni di profitti ai soci, a quelli dell'SPA, diciamo, ai soci, agli azionisti, e mettono in cassa integrazione i lavoratori perché è più comodo così. Quindi i lavoratori, che sono la fonte del loro guadagno, cioè sono quelli che producono il guadagno, vengono ripagati non con, che ne so, un'integrazione, no? Un premio, no, vengono ripagati con la cassa integrazione 2-3 mesi, perché in quel momento siccome col fatturato non si raggiunge quel surplus, diciamo, di risorsa, e quindi dicono: questi 2 mesi voi non li lavorate e io ho maggiori, cioè riesco a mantenere, non ho spese, riesco a mantenere le risorse com'è. Dove vuoi che andiamo? Professor Serra, però noi vediamo specialmente certe banche che diventano sempre più ricche. Ecco, si parla di miliardi di euro, si comprano una con l'altra, ma alla fine sono soldi nostri. Però quando tu vai in banca a chiedere un mutuo o un prestito diventa una tragedia. Mi ricordo tempo fa si parlava del buon pagatore, ecco, un serio pagatore. Poi abbiamo scoperto chi erano i seri pagatori, erano quelli che non pagavano, e quelli seri sono stati messi all'angolo quando chiedevano. Mirella, scusa, a 65 anni per le banche noi siamo cattivi pagatori. Ok, ma quello che è la tragedia, Margherita diceva, Grigolato diceva, questo governo, ma nessun governo ha avuto il coraggio di mettere le mani nelle tasche di chi doveva pagare realmente, e qui mettiamo dentro tutti, perché c'è questa paura di colpire chi veramente può pagare. Professor Serra, lei cosa ne pensa? E queste banche sempre più ricche e noi pochissimi soldi, non parliamo di interessi, prego. Guardi, allora, il problema negli ultimi 15 anni è un discorso un pochino ampio e credo che il tempo non ce lo consenta, però estremamente sintetizzando, il problema oggi è che non siamo più in un mondo capitalista dove c'è il signor dalle belle braghe bianche che sfrutta il lavoratore, perché non è più così. Purtroppo la finanza ha preso il sopravvento su tutto, quindi il concetto è della finanza, cioè quando la sua ospite parlava che l'azienda mette in cassa integrazione, il problema dell'azienda è che l'azienda o ha dei soci che sono dei fondi, oppure la banca che comunque è governata dai fondi. Fondi cosa vuol dire? Sono signori dove, non so, lei nel momento in cui fa un'assicurazione sulla vita con una compagnia assicuratrice, quei soldini l'assicurazione cosa fa? Li vende a una società ancora più grossa, finché arriva un fondo. Quel fondo pretende di ricavare un 20% all'anno. Quindi non guarda in faccia assolutamente nessuno, né al prodotto, né al dipendente, né al manager, guarda solo ed esclusivamente il profitto. Oggi siamo purtroppo in un mondo dove la finanza ha preso completamente il sopravvento. Se lei ci pensa che il più grande gruppo di fondi, che si chiama BlackRock, che gestisce insieme ad altri 2 la quasi totalità delle finanze del mondo stiamo parlando, e diventerà il prossimo presidente della WTO, cioè del sistema di interscambio mondiale, capisce che stiamo andando verso una situazione dove la finanza comanda, non è più nella banca, nell'imprenditore. L'imprenditore che deve comprare una macchina va in banca e chiede un fido o chiede un finanziamento. La banca, per dargli quel finanziamento, non è più il direttore che guarda ma è un mio cliente da tanti anni, quindi mi fido, è solvibile, è affidabile. Deve semplicemente seguire delle norme che si chiamano Basilea 4, che se ha determinati parametri, esempio quello dei 65 anni che diceva la sua ospite, a quel punto può essere bravissimo, ma io non gli do nulla. Questo è in estrema sintesi il problema, che ormai è la finanza che ha preso il sopravvento su tutto. Questo è un po' il problema oggi.
Professor Serra, come siamo messi come Italia? Ecco, qualcuno dice che le cose vanno bene anche in tema fiscale, qualcun altro dice che non è proprio così. Le imprese, io ho le piccole imprese molte volte ospite e sono con alla Camera a gas, se ci mancavano i dazi sono terrorizzati, i grossi non se ne fregano, in qualche modo sopravviveranno. Come vede lei la situazione proprio per quel no auto che avevamo, che ha fatto grande l'Italia? Ricordiamo che eravamo la quarta potenza mondiale ed era fatta da piccole attività, da piccole aziende, specialmente il nord-est. Com'è la situazione nel 2025, a ottobre ormai 2025? Cosa vede lei, professor Serra? Allora, lei tenga presente, per chiudere il discorso di prima, è che se i dati macroeconomici consentiranno all'Italia di abbassare un pochino il deficit che abbiamo, a quel punto il governo credo che potrà riuscire a mettere le mani sugli interessi, sovrainteressi, sovrautili delle banche, perché oggi nessun governo può attaccare le banche perché la maggior parte dei BOT e dei CCT vengono comprate dalle banche. Di conseguenza è un po' complesso dire a una banca: comprami i miei titoli di Stato e poi ti vado a tassare. Questo è un po' il succo, in estrema sintesi ovviamente. Sì. Quindi questo è un po' il concetto. Per quanto riguarda le piccole e micro imprese, sicuramente è il patrimonio della nostra azienda, del nostro paese, e che oggi in un sistema globale si devono per forza consorziare a far parte di una filiera economica, anche perché se lei esclude 4 o 5, ma non per modo di dire, 4 o 5 grandi aziende che seguono dall'inizio alla fine il processo produttivo, tutte le altre aziende, anche molto grosse in Italia, sono comunque i fornitori di un'altra azienda. Quindi la maggior parte delle nostre aziende che forniscono tutto l'automotive in realtà non vendono un prodotto finito, vendono un prodotto finito che serve al gruppo Volkswagen, al gruppo Mercedes o a qualche altro gruppo, che di conseguenza, se gli taglia il margine, a caduta va a finire sul piccolo artigiano che lavora 24 ore al giorno per portarsi a casa un pezzo di pane. Sempre perché? Perché il grande gruppo internazionale è governato da un discorso di finanza. Quindi io credo che da un punto di vista macroeconomico la situazione non è brillantissima. C'è da dire che i piccoli imprenditori che non conoscono perché non hanno ovviamente magari dei professionisti che li possono seguire, è che vi sono comunque tante piccole norme che anche i piccoli imprenditori possono seguire per abbattere un pochino i propri costi, perché comunque la Costituzione prevede che il contribuente possa difendersi di fronte al fisco. Lo prevede la nostra Costituzione, giusto per capirci. Il grande gruppo è più facile perché sposta la propria produzione da un altro paese, perché il costo del lavoro, cioè sono tante le situazioni che si possono spiegare perché un grande gruppo paga meno tasse di quello che paga il piccolo imprenditore. Se lei ci pensa che Elon Musk paga, credo, meno tasse di quello che paga io e lei messi insieme, ed è il secondo o il primo uomo più ricco del mondo, eppure seguendo le norme. Dottore, quanto può reggere questo modo di governare, questo modo, perché prima o poi qualcosa deve succedere, perché io sono convinta che non può reggere quello che ha spiegato molto bene lei all'infinito. Prego. Sì, sono d'accordissimo con lei che questo non può deve avere un cambio, ma il cambio per il momento lo vedo lontano. Quello che paradossalmente potrebbe fare il cambio, senza entrare su discorsi politici, io sto facendo un ragionamento solamente economico, se ci fossero degli stati confederati in Europa e non il grande spostamento di capitali da un paese all'altro, ecco che a quel punto cambierebbero le situazioni. Cioè, se io, grande azienda, voglio spostare la produzione in Polonia o in Slovacchia perché costa di meno, ma il mio paese, perché è, tra virgolette, nazionalista, mi dice no, tu devi stare qua, ecco che a quel punto cambiano le situazioni. Non entro nella politica, ma facendo un ragionamento semplice, quello che sta facendo negli Stati Uniti il presidente Trump, lasci perdere cosa... Io sto parlando dell'aspetto economico, non entro nella politica, però lui dice, cara azienda, tu per sfruttare e per guadagnare di più,
Prendevi il lavoratore sudamericano, bene, io cosa faccio? Te li porto via perché non sono cittadini americani e sei a quel punto obbligato ad assumere il lavoratore americano, che a quel punto gli do l'opportunità di farlo. Quindi anche se aveva poca voglia di lavorare, chiamiamolo così, se io gli tolgo il sussidio e ti dico questo è il posto di lavoro, ecco che a quel punto incomincia a chinare la schiena, anche perché come lei sa molti lavori che in Italia fino a 20 anni fa facevano gli italiani, oggi per tutta una serie di motivazioni quei lavori li fanno gli extracomunitari. Però lo stesso italiano poi ha difficoltà a trovare lavoro perché il titolare dell'impresa dice ti do meno soldi, non lo fai, prendo uno che lo sfrutto. Ma se io tolgo quello che sto sfruttando, a quel punto il lavoro lo deve fare qualcuno. Sto facendo un ragionamento puramente cinico economico, non entro nella politica, giusto per essere chiari. Prego Margherita Grigolato. Allora, professor Serra, io del primo suo ragionamento, non di questo ultimo, posso sottoscrivere qualsiasi parola, perché il mondo è governato dalla finanza e attualmente i più grandi, i politici diciamo delle grandi nazioni sono miliardari, i politici, cioè quelli che governano grandi nazioni sono miliardari, quindi la finanza ha preso il posto anche della politica e quindi come dice lei la vedo dura di una risoluzione a breve termine, salvo non ci siano una sorta di rivoluzione come sta succedendo per altre questioni in paesi che hanno problemi, vedi il Nepal, che hanno diciamo un problema economico più preoccupante del nostro, ma dove i diritti sono senz'altro inferiori ai nostri, ma come succede in Thailandia, eccetera, eccetera. A Singapore, bene. Del secondo ragionamento che lei ha fatto, che io condivido anche, però io non sono d'accordo quando lei dice che l'economia è una cosa differente dalla politica. No, adesso comincia a essere un tutt'uno, cioè le scelte politiche sono determinate dall'economia, l'ha detto lei prima, per cui dal punto di vista teorico potrebbe avere ragione, ma dal punto di vista pratico non lo è. Perché come fai tu a obbligare, tra l'altro, io sono cittadina del mondo, io ho l'opportunità di girare il mondo, a casa mia mi cacciano perché c'è la guerra, vado in un'altra nazione dove spero di poter vivere meglio e tra l'altro mi adatto a fare lavori che la popolazione di quel paese non vuole più fare. Devo essere mandata via per questo motivo? Oppure riesco a raggiungere la cittadinanza, mi sento cittadino di quel paese e qualcuno poi mi dice no, torna a casa tua. Io la vedo dura, perché questo potrebbe scaturire invece rivolte popolari. E questa cosa, come dire, è sono avvenimenti che se noi avessimo un po' di conoscenza della storia passata, si ripropongono non dico decine di anni, ma ogni secolo. E noi invece dalla storia non abbiamo capito un accidente. E riperpetiamo, non riesco a dire il termine in italiano, rifacciamo gli stessi errori commessi per esempio nel 1914. L'ha detto il presidente Mattarella, che mi pare la persona più autorevole di questo nostro paese. Ecco, siamo sull'orlo del precipizio, a qualche matto gli viene uno sbrocco, perché non so tradurre davvero in italiano la questione, e noi potremmo trovarci con una guerra nucleare, una bomba tirata per sbaglio, e di tutto questo che noi stiamo dicendo salta tutto quanto, salta tutto l'impianto. Abbiamo Claudio da Marano, poi andiamo dal professor Serra per il commento. Prego Claudio. Sì, buongiorno a tutti. Ma politica e economia sono quasi la stessa cosa secondo me, perché da quello che ho sentito da un economista che è anche un insegnante, Bersani, lui diceva che nel mondo ci sono 300.000 miliardi di debito. Praticamente sarebbe 3 volte il PIL. Se noi dovessimo ragionare secondo un'economia normale, dovremmo lavorare 3 ore in un'ora. Quindi
già è in default praticamente il sistema economico mondiale. Lui parlava che c'erano 200.000 miliardi di debito che riguardavano i privati e 100.000 miliardi di debito che riguardavano il pubblico. Quindi questo ci fa capire che non tutto ci dicono in economia. Cioè, le reazioni che ci sono fra l'economia e gli stati e la politica sono diversi dal dare e avere che ci sono fra il popolo. Io penso che sia così, penso che abbia ragione questo economista, e voglio dire che la storia del debito pubblico può valere fino a un certo punto, poi abbiamo visto anche la Germania ha avuto negli anni 50 gli fu cancellato il debito di guerra. Buona giornata signori. Grazie anche al nostro Claudio Amarano. Prego, professor Gianfranco Serra. Allora, quello che diceva la sua ospite ha perfettamente ragione. Certo che economia e politica sono legate. Io, in base alla mia esperienza, i politici oggi in generale, quello che manca alla politica nel senso più alto del termine, mancano gli ideali. Quindi difendere destra e sinistra e trovare delle grandi differenze, oggi io trovo una grande difficoltà, perché siamo in un momento storico dove gli ideali sono un po' decaduti, mettiamolo in questa maniera, quindi l'economia e la finanza hanno preso il sopravvento. Certo. Per quanto riguardava il discorso dei migranti o comunque del problema del lavoro, che poi è legato a questo, è che intanto c'è un problema, se le vede in giro per il mondo, le destre stanno vincendo dappertutto portando come bandiera il problema dei cittadini che entrano illegalmente in quel paese. In Inghilterra, se domani mattina si andasse a votare, vincerebbe Farage. Negli Stati Uniti Trump ha fatto questa bandiera di America First, la Meloni con la Lega e Vannacci, chi ne ha più ne metta la stessa identica cosa, Le Pen in Francia. Perché questo? Perché il cittadino, soprattutto le classi meno abbienti, si trovano preclusi il lavoro, avendo vissuto per anni che se io vado a fare un lavoro almeno 1.000 euro al mese, non sto dicendo 1.500, ma 1.000 euro al mese non mi bastano per campare, però almeno se faccio un lavoro di 8 ore, 1.000 euro me li devi dare con un minimo di contributi. E momenti in cui io, datore di lavoro, scaltro, mascalzone, usiamo tutti i termini che vogliamo, trovo l'extracomunitario che con 500 euro senza assicurazione io lo assumo, io a quel punto assumo l'extracomunitario. Il problema, a mio giudizio, non è tanto guardare il dito, ma guardare la luna. Cioè questo piccolo imprenditore che sfrutta il lavoratore straniero, va in giro con la Ferrari o va in giro anche lui con la macchina scassata? Molto probabilmente quel piccolo imprenditore, in linea generale poi ovviamente, quel piccolo imprenditore, se assumesse una persona regolarmente, 1.000 euro al mese con i contributi, alla fine non riuscirebbe a stare in piedi, perché la tassazione è talmente alta e tutto quello che ci sta intorno è talmente alta che non starebbe in piedi. E quindi è il gatto che si morde la coda. Questo è il problema. Ecco perché il concetto di dare, come propongono non peraltro i vari Elon Musk, un reddito di cittadinanza, di inclusione, chiamiamolo come vogliamo, di 1.500 euro, ok, vuol dire avere una popolazione di quarto stato, tornando alla storia del Novecento, dove sì è vero stai a casa, ti tengo sotto scacco perché ti do i 1.500 euro che ti consente di vivere in maniera leggera, ma non ti do quello spirito che è sempre stato grande, soprattutto nell'Italia, di voler dimostrare le proprie capacità. Questo è il problema. Professor Serra, parliamo anche di dazi. Devo correre perché purtroppo il tempo è tiranno. Dazi sì, dazi no. Quali dazi e su quali prodotti? Si sente un po' di tutto, ma la verità dove sta? Lei come vede la situazione per quanto riguarda l'Italia, imprenditori e i dazi? Prego. Guardi, l'Italia non ha fatto altro che adeguarsi a quello che hanno stabilito
ovviamente la von der Leyen quando è andata col cappello in mano davanti a Trump. Del resto, oggi come oggi, purtroppo viviamo in un mondo dove il più forte ragiona e vince, come può essere Putin, come può essere Netanyahu, come può essere Trump. I dazi fanno parte di una regola del gioco. Se lei ci pensa che noi in Europa e soprattutto in Italia, grazie allora c'era la Fiat, noi non abbiamo mai visto macchine americane perché avevano dei dazi talmente alti che una macchina americana in Italia non poteva venire. Quindi, dall'altra parte, io, presidente americano, che non guardo in faccia a nessuno, ma penso solo ai miei elettori, dico, per me l'America deve vincere, quindi io penso al discorso America. Quindi se vuoi venire qua paghi, se no no. Giusto o sbagliato, purtroppo viviamo in un mondo dove i valori sono stati un po' messi da parte. Ma il valore del lavoro dove lo troviamo, professor Serra? Io sono convinta che bisognerà anche fare prevenzione con il futuro, che sono quei giovani che abbiamo ancora la fortuna di avere, facendo formazione. Non c'è niente da fare, noi dobbiamo imparare e soprattutto aumentare la formazione, sennò come li intrighiamo, come li appassioniamo questi giovani al lavoro. È facile dire non hanno voglia di fare niente, sono sul divano e basta il reddito da cittadinanza. Io ricordo sempre che il reddito di cittadinanza ce l'avevano tutti i paesi fuori che l'Italia e la Grecia, ma nessuno si strappava i capelli perché dava il reddito di cittadinanza. Eppure qui è successo il finimondo, ma il problema sono i controlli che in Italia non ci sono. Non è sbagliato il reddito, è sbagliato che non ci sia il controllo e che vada di dovere, ma se mancano i controlli siamo nel caos totale. Ma gli studenti non hanno diritto al reddito di cittadinanza, i giovani non hanno il diritto al reddito di cittadinanza, neanche nella passata, neanche col sistema che c'era prima, non era così. Sì, ma la famiglia sì, che ha bisogno e che può far andare avanti anche il ragazzo anche a scuola. Quello è un altro paio di maniche. È là che ci piove la famiglia. Il ragazzo fa parte della famiglia e se ha una famiglia che gli permette anche di studiare oppure di trovare una stanza, professore, qua lo dico anche, cioè girano 500-600 euro per una camera. Di più, siamo a Milano fuori di testa. Un attimo solo perché abbiamo Luciano da Desenzano del Garda, poi continuiamo. Vai Luciano, veloce, ciao, ben arrivato. Mirella, ciao, dopo tanto tempo. Niente, volevo dire, è inutile parlare di banche e non banche, la rovina è stata il cambio 2000 lire l'euro. Da quando io sono in pensione, Mirella, una ventina di anni, il mio stipendio è aumentato di 300 euro, ma solo negli ultimi 4 anni il gas è triplicato, tra parentesi, l'energia sono triplicati. Quelli che pagano l'affitto, io sto bene, quelli che pagavano l'affitto prendevano 2 milioni di lire, pagavano 500.000 lire di affitto, era un quarto, un quinto, da 2 milioni sono andati a 1.000 euro e l'affitto è 500 euro, metà. Le macchine costano minimo 12-14 mila euro e la 127 costava 490.000 lire e lo stipendio era di 100.000 lire. È inutile, è stato l'euro la rovina. Bisogna che il governo europeo mettono in busta paga 2, 3, 400 euro tutti. I pensionati hanno dimezzato la pensione. Quella signora lì della CGIL non lo sa. Vi saluto, buongiorno. Grazie Luciano, ho avuto piacere di risentirti. Prego Margherita Grigolatti. Allora, non è stato il passaggio all'euro, è stato il mancato controllo del passaggio all'euro, perché negli altri stati qualcuno ha controllato e non c'è stato quello che è successo in Italia. L'ascoltatore che ha parlato ha ragione, cioè di punto in bianco ci siamo trovati al tempo con un potere d'acquisto del proprio stipendio, della propria pensione dimezzato, ma perché lì non c'è stato il controllo che era necessario, perché non ci fossero, non ci fossero le speculazioni che ci sono state. Poi nessuno ha pensato di aiutare la faccenda e ci siamo trovati in questa situazione. Ora,
saremmo morti se non fossimo entrati nell'Europa, perché a un certo punto saremmo stati, dal punto di vista economico, buttati fuori dal meccanismo. Quindi per una certa quota parte l'Europa ci ha salvato. Io sono convinta che l'Europa doveva diventare veramente una confederazione di Stati, che non aveva solo il ragionamento sulla moneta, ma che condivideva un discorso economico, anche un discorso di difesa. Cioè doveva essere lasciata un po' della come dire, predominanza, diciamo, del singolo paese per mettere insieme, e quindi una volta messi insieme come confederazione di stati avremmo avuto quella forza che il professor Serra diceva prima nei confronti anche degli Stati Uniti, perché noi saremmo stati gli Stati Uniti d'Europa. E rispetto a quello che ha detto il professor Serra, che condivido, di essere andati col cappello in mano come ha fatto la von der Leyen, l'Europa dovrebbe guardare ad altri mondi per vendere quello che fa. Quello che noi produciamo non può essere esclusivamente rivolto agli Stati Uniti. Ci sono altri mondi emergenti. Faccio riferimento al fatto che si sono trovati, mi pare, in quel del Giappone, tutti gli stati, diciamo i BRICS più altri, che stanno dicendo: guardate che anche noi vogliamo proporre un nuovo modo di guardare al mondo che non sia quello dettato dall'America. Cioè noi potremmo essere veramente degli interlocutori seri, validi, se fossimo più uniti come Europa, perché saremmo più forti, avremmo molti cittadini, l'Europa, se non ricordo male, è formata da più di 500 milioni di persone, quindi non è proprio l'Italia che invece di cittadini ha 55 milioni, ho reso, quindi ci sarebbe maggiore forza contrattuale. Sì, però è anche vero che noi guardiamo la von der Leyen, però lei cosa poteva fare con l'Europa che si ritrova? Perché noi guardiamo sempre l'ultimo che si presenta, ma mi sembra che attorno a questa figura ci siano tantissimi paesi, alcuni addirittura non rispettano il diritto internazionale, ognuno fa quello che vuole. Mi spiegate come poteva presentarsi questa donna da sola, perché non si riesce a capire chi la segue, chi non la segue, è giusto, è sbagliato? Ma che Europa si ritrova quando va in America col cappello in mano, professor Serra? Guardi, sono d'accordo con lei, ma io le pongo una domanda un po' provocatoria. Se io le chiedo quali sono in Italia, di tutti gli schieramenti, se io le chiedessi, mi dica 4 o 5 politici che, a prescindere che abbiano idee compatibili alle sue, ma che sono a suo giudizio dei bravi politici, io credo che 4 o 5 bravi politici in Italia lei li trova, sì, giusto? Sì. Ecco, se io le chiedo 4 o 5 bravi politici in Europa, io credo che lei non me ne sappia dire neanche uno. Per il semplice motivo che oggi tutti gli stati vedono l'Europa solamente una questione di poter portare a casa qualche contributo in più. Se lei guarda i politici di tutti gli schieramenti che vengono eletti al Parlamento europeo, sono quelli, mi passi il termine, che non avevano i numeri per essere eletti in Italia. E questo in tutti i paesi. Quindi, rispondendo alla sua domanda, la von der Leyen era mi passi il termine, non voglio sicuramente offendere, un politico di seconda linea in Germania, ed è andata poi in Europa. Quindi se noi abbiamo dei quacquara qua in Europa, poi non possiamo pretendere che il capo dei quacquara qua sia un grande illuminato. Questo è il problema dell'Europa. Il problema è che qualcuno l'ha eletta e mi sembra che di voti ne abbia presi tantissimi, professor Serra. Allora, sì, quando diciamo che tutto il mondo è paese, purtroppo poi ci ritroviamo in queste condizioni. Esatto. Però bisogna anche pure uscire da queste condizioni e bisogna mettere, come dice lei, anche la grande finanza che si renda conto che l'Italia ha bisogno anche di meritocrazia. Ecco, ritorniamo in Italia. Con la meritocrazia io sono convinta che forse riusciremo a fare anche quel passo in più, perché di brava gente preparata ne abbiamo tantissima, professore. Il problema è che non vanno avanti, perché se vanno avanti questi, capisce bene
che quelli, come dice lei, che non hanno la forza proprio dello studio, della competenza, ecco, non ci sarebbero, e questo fa paura, tanto è vero che non ci danno neppure le preferenze, perché devono comandare le segreterie del partito, e se noi con la preferenza riuscissimo a far andare avanti delle persone per bene, bravi, che ripeto li abbiamo, le segreterie cadrebbero, non avrebbero più valore, perciò tutti fermi. Ma metto dentro tutti, professor Serra, non è che ci sia solo la destra o la sinistra, sono tutti d'accordo, perché nessuno parla di questo tema. Si parlava di cambiare la legge elettorale, avete sentito qualcosa da qualsiasi parte? Zero assoluto. Parliamo dell'Europa, chi mandiamo in Europa? Ma l'Italia, ma noi abbiamo i nostri rappresentanti? Vogliamo sapere cosa fanno? Cosa producono? Lei sente qualcosa, professore? Eppure firmano anche loro, però loro non firmano mai, non si sa mai niente. È come se noi non ci fossimo in Europa. No, noi abbiamo persone super pagate. Il problema è, come dice lei, chi sono queste persone che abbiamo mandato in Europa? Lei dice tutti i paesi, ma io guardo il mio paese. Guardo il mio paese, dove abbiamo dei geni incredibili, dei ricercatori, li troviamo nel mondo, strapagati, non ce li lasciano più ritornare, perché li abbiamo, come dice lei, però non si va avanti. Se tu non fai parte del cerchio magico, non vai da nessuna parte. Puoi essere il più bravo, il più bello, il più buono. Guardate i sindacati, anche voi fin là arrivate e dopo siete ascoltati. Ma noi siamo una parte, ovviamente. Certo, noi una parte, poi ma siamo una parte importante. Certo, siamo una parte, e per alcune questioni e per alcuni aspetti noi nelle aziende, in molte aziende, riusciamo ancora a dire la nostra, riusciamo a tutelare i lavoratori, a portare a casa, se un'azienda non va bene, ammortizzatori. Allora, sempre più spesso sui social vedo il sindacato non fa niente, la CGIL non fa niente. Giusto stamattina parlavo con una collega rispetto a situazioni di crisi, ai soldi che sono riusciti a portare a casa da un'azienda multinazionale, tra l'altro, che voleva ristrutturare, ma che, come dire, mandava a casa persone a 2 anni dalla pensione. Cioè, lì riesce a contrattare un premio, un'uscita incentivata, eccetera, che però dà modo alle persone di poter dire va bene, vado via prima, ma sono tutelata, ho i soldi per poter vivere, non la mancia, i soldi, cioè lo stipendio che avrei avuto. Oppure si fa la battaglia per la sicurezza nel mondo del lavoro, cioè quest'anno in Veneto abbiamo aumentato del 100% in soli 6 mesi i morti sul lavoro e gli incidenti sul lavoro. Perché? Perché non viene fatta la formazione sulla sicurezza, o perché la sicurezza viene considerata un costo. Su quella cosa noi lavoriamo e riusciamo anche ad avere dei risultati positivi. Ma se c'è dall'altra parte l'azienda che dice di no, la regione che dice che doveva assumere i controllori e poi li assume ma non sono sufficienti perché non riescono a fare il giro dei pensionamenti, dove vuoi andare? È quello che diceva lei all'inizio della trasmissione, se mancano i controlli. Noi ci siamo e siamo stati in piazza a protestare e a fare scioperi, che vuol dire che noi quel giorno non riceviamo lo stipendio. Anche i sindacalisti, quando si fa sciopero, non prendono lo stipendio, giusto per rimanere in tema, perché crediamo a determinati valori. Noi crediamo nell'equità fiscale e nel fatto che ognuno deve fare la sua parte, ma, come dice il professor Serra, la finanza non ha cuore, e il capitalismo, che doveva essere una delle chiavi che avrebbe portato maggiore equità nel mondo, ha fallito miseramente, lasciando tutto in mano alla finanza. Professor Serra, come ci saluta? Con quali parole? Prego, professore, e grazie anche per essere stato a Sveglia Veneti. Grazie. Allora, intanto la sua ospite, non mi ricordo il cognome perché purtroppo ho una certa età, quindi faccio fatica. Grigolato, Margherita Grigolato. Ecco, piacere. Guardi, io sono perfettamente d'accordo con la sindacalista. Dipendesse da me, avessi la bacchetta magica, io farei solamente, per eliminare il dramma delle morti sul lavoro, farei la legge che intanto il capo commessa risponde anche dell'ultimo subappalto, l'amministratore delegato, prima cosa. Seconda cosa, non metterei, che noi abbiamo troppi lacciuoli, controllini, farei come fanno nel mondo anglosassone. Io prenderei le persone che sono più titolate,
più esperte, che sono più vicino al lavoratore per fare i controlli, ossia il sindacato. Io farei una legge dove è il sindacato che va a verificare, controllare, pagato naturalmente dallo Stato, che va a controllare la sicurezza sul lavoro. Quindi, come avviene nel mondo anglosassone, è il responsabile sindacale che conosce i lavoratori, perché è all'interno dell'azienda, e dice: caro mio capo, Giovanni guarda che non ha le scarpe antinfortunistiche, oppure non ha il cavo di sicurezza sul tetto. Bene, guarda che io lo dico alla mia catena di comando, perché io ho il potere di poter segnalare questa cosa. Io farei queste due cose: toglierei il discorso, cioè darei la responsabilità del capo commessa fino in fondo, la responsabilità penale e civile, e dall'altra parte non prenderei a assumere delle persone dipendenti pubblici, che poi darei semplicemente il potere al sindacato. Il sindacato deve avere più potere, come ce l'ha nel mondo anglosassone. Se lei va nel mondo anglosassone, poi dopo ci sono infiltrazioni, cioè, ovviamente le mele marce ci sono dappertutto, ma pensi in Francia, quando il sindacato dice qualcosa, lo sciopero in Francia lo fanno serio. Negli Stati Uniti il sindacato dei camionisti comanda. Poi lasci perdere che ci possono essere delle mele marce, però è il sindacato che tuteli i lavoratori e sa esattamente cosa fare. Quindi io aumenterei in maniera esponenziale il potere che hanno i sindacati, perché sono loro la mia controparte e che conoscono esattamente quali sono le problematiche. Quindi io, datore di lavoro, che mi riducono il margine, il mio cliente, posso parlare col mio rappresentante sindacale e dire: guarda, mi hanno calato del 10%, che facciamo? Questo è il discorso, perché non stiamo parlando in Italia di grandi aziende, sono pochissime le grandi aziende, sono tutte micro aziende, e se guarda i redditi di questi piccoli imprenditori, mi credo, non è gente che va in giro con lo yacht. Grazie veramente, grazie, ringrazio veramente il professor Gianfranco Serra di essere stato con noi, grazie, devo correre purtroppo alla dottoressa veramente Margherita Grigolato, responsabile del Dipartimento Politiche Inclusive CGIL del Veneto, grazie, pubblicità. Grazie a voi. Prima di presentare questi graditissimi ospiti, con i quali collaboro anche, volevo raccontarvi il fatto che mi è capitato ieri. Allora, tante informazioni, di più, ancora di più, per la sicurezza stradale, per capire quando usciamo da casa che vogliamo stare attenti. Ieri pomeriggio stavo andando in un posto, camminavo a piedi lungo il Putto, a un certo momento vedo papà, mamma, bambino sul carrozzina che stanno attraversando il Putto in un punto pericolosissimo, e a 5 metri avevano il semaforo che poteva farli passare con le strisce pedonali. Un punto pericolosissimo. A un certo punto mi sono fermata e gli ho detto: ma non vi vergognate? Ma come fate a attraversare la strada, il put, in questo punto pericolosissimo, e avete il semaforo con il passaggio pedonale a 2 passi? Ma siete fuori di testa? Sì, ha ragione, ma mi dà anche ragione, signora, ma glielo devo dire io. E adesso vi presento subito gli ospiti. Abbiamo Giuseppina Cassaniti, Presidente Associazione Italiana Familiari Vittime della Strada. Cara Giuseppina, che piacere rivederti, grazie, ci racconterai. Saluto anche Paolo Battistini, responsabile Associazione Familiari Vittime della Strada. Grazie Paolo, anche a te di essere qui. Buongiorno a tutti, buongiorno Mirella. Grazie. Allora Giuseppina, Presidente, ecco, queste persone che ancora non si rendono conto della pericolosità delle strade, sono molto superficiali, ecco, soprattutto capire che devi rispettare certe regole, non sei neanche più sicuro sui passaggi pedonali. Pensa te se sei sicuro a attraversare con un bambino in carrozzina in punti veramente pericolosissimi. Non vedo Giuseppina, non so se è caduta la linea. No, mi sente? Sì, adesso ti sento e ti vedo. Prego, prego, Presidente. Allora, intanto sono molto contenta di rivederti. Questo fatto ci porta a riflettere che bisogna maturare l'idea che la sicurezza è, come si dice, un safe system, cioè un sistema
ci sono molti aspetti che interagiscono perché ci sia la prevenzione e tutti gli aspetti debbono essere connessi tra di loro, cioè non basta intervenire solo su un aspetto, ecco, è importante per esempio il controllo, ma è altrettanto importante anche la formazione responsabile del conducente. I pedoni debbono considerarsi come persone, debbono appunto avere la consapevolezza che fanno parte degli utenti della strada. Quando camminano in quel modo rischiano ancora di più rispetto a coloro che camminano, che si muovono con un'auto o con la moto, eccetera. E quindi il criterio che dovrebbero seguire è quello che dicevi tu, cioè bisogna essere attenti alla propria vita, altrimenti in questa guerra che si conduce sulle strade, ecco, i primi a poter cadere sono i pedoni. E quindi ci deve essere la formazione responsabile di tutti. E allora io dico che tutti quegli elementi che tante volte tutti noi sappiamo che sostengono la prevenzione, che sono l'informazione, la formazione, il coordinamento tra le istituzioni, il controllo, le infrastrutture che devono essere a norma, le strade devono essere in sicurezza e poi anche i veicoli perché ci sia una mobilità sostenibile. Ecco, tutti questi elementi devono essere in relazione ed è responsabilità delle istituzioni far sì che sulla strada ci sia la prevenzione, cioè non si può addebitare tutto al conducente e quindi all'utente della strada se non ci sono le indicazioni giuste da parte delle istituzioni. Per cui ciò che noi diciamo è che di privato nella strage stradale c'è soltanto il dolore, il resto è responsabilità pubblica e vogliamo veramente che ci si svegli, che le istituzioni si sveglino e facciano interventi rigorosi in maniera tale che ci sia la prevenzione. E a queste misure rigorose dovrebbe anche collaborare l'istituzione che si chiama giustizia. Se poi alla fine, ecco, queste trasgressioni vengono sottovalutate a livello di giustizia, è come se le istituzioni sostenessero che sulle strade si può fare qualunque cosa. E oggi abbiamo delle misure che non condividiamo granché, cioè trasformare il discorso, non so, le misure carcerarie, queste cose, diminuirle secondo le indicazioni della Cartabia, le misure alternative, i lavori socialmente utili, la messa alla prova, la guida, il confronto, diciamo, tra colui che ha fatto il reato e coloro che sopportano le conseguenze del reato. Ecco, sono tutte cose che non hanno dentro di sé il senso del rigore. Ecco, la persona deve capire e deve essere consapevole che sulla strada la strada è di tutti e sulla strada bisogna tenere presente che è un bene comune e quindi dobbiamo essere attenti alla nostra vita e quindi quando siamo sull'auto o anche sulla moto possiamo perdere la vita o farla perdere agli altri, perché i nostri connotati quando si è in rapporto con un'auto cambiano, mentre magari quando siamo a piedi e ci scontriamo non succede nulla, ma se io guido una macchina, io posso essere l'arma letale che può uccidere me e può uccidere gli altri. Quindi ci vuole una grande consapevolezza, Mirella. Grazie Presidente. Sentiamo cosa ne pensa anche Paolo Battistini, che recentemente ha fatto anche con le forze dell'ordine, ha fatto delle cose importanti, l'ultima a Jesolo. Prego Paolo, cosa vuoi dire? Ecco, com'è andata a Jesolo, cosa hai visto e soprattutto che messaggio vuoi dare questa mattina dopo aver sentito anche la Presidente Cassaniti? Beh, intanto è questione sull'episodio che ti è capitato ieri, è questione di responsabilità. La gente sottovaluta i propri comportamenti che mettono a rischio la responsabilità, cioè la vita propria e anche quella degli altri. Viene sottovalutato purtroppo il rischio e questo purtroppo fa parte della consapevolezza delle persone, perché non si rendono conto che in un secondo la vita può cambiare. Noi quello che cerchiamo di far capire, di divulgare il più possibile, noi come dicevi tu in quest'estate stiamo
stiamo facendo questo tour nelle varie località turistiche del Veneto, da Jesolo a Caorle e tante altre località. Quindi siamo lì con questo gazebo Cavalchetti assieme alla polizia locale di Jesolo, assieme ad altre polizie locali delle altre località, all'ANVU che è la promotrice di questo evento, anche altre Croce Rossa, l'ACAT e così via. Ecco, cerchiamo di sensibilizzare le persone, di renderle partecipi, diciamo, sui confronti, diciamo, su quello che succede sulla strada, sulle varie problematiche, sui rischi che incorriamo e che possiamo fare incorrere agli altri, e quindi cerchiamo di fare il possibile, ecco. Seminiamo cercando di seminare e raccogliere qualcosa, ecco. Ma è molto difficile vedete le persone intrigate, Paolo, siete riusciti a intrigare le persone, riuscite a capire, ecco, anche cosa vogliono, cosa chiedono queste persone quando si fermano i gazebo, i comportamenti che avete visto, cosa puoi dirci? Ma ecco, una cosa che noto molto, io ho dei filmati di test crash, diciamo, sulla cintura di sicurezza. Ecco, le persone non si rendono conto che senza cintura di sicurezza, ecco, cosa rischia, cosa accade in macchina e cosa rischiano e fanno rischiare agli altri, diciamo, utenti dell'auto, magari chi è davanti e così via, e non si rendono conto. E quindi, guardando queste immagini, vedono la realtà dei fatti, soprattutto anche chi trasporta i bambini in macchina e che non è abituato ad allacciarli al seggiolino, alla cintura di sicurezza e così via. Per cui, ecco, facendo vedere queste immagini si rendono conto della pericolosità di una trasgressione. Allora io adesso passerei alla Presidente Giuseppina Cassaniti. Presidente, ma cosa si può fare? L'Europa è un po' sorda a questa raccolta di firme per l'airbag e la sicurezza stradale. Dice che non è prevista, ma neppure il nostro governo sta dando dei segnali per metterci in sicurezza. Eppure gli strumenti li abbiamo, i progetti sono stati presentati e penso che tutti quanti di loro siano padri, madri, nonni. Perché c'è questa superficialità neanche nel voler capire che bisogna impiegare anche nella sicurezza stradale gli strumenti che ci sono? Tu, Presidente, sei arrivato in Parlamento, i giovani ti hanno ascoltato, adesso ritornerai. Ecco, io spero che tu abbia un colloquio con la Presidente Giorgia Meloni. Sono mamma, sono Giorgia, perciò dovrà dare delle risposte. Lo sai che è il nostro obiettivo e tu sarai la nostra portavoce. Prego, Giuseppina. Guarda, io tante volte vedo l'enorme lavoro che abbiamo fatto appunto con Paolo Battistini e gli altri dell'associazione e le mancate risposte da parte delle istituzioni, per cui mi rendo conto che non c'è consapevolezza dell'importante ruolo che loro detengono nella società, perché diceva Paolo, noi cerchiamo di far capire eccetera, ma il compito nostro è sensibilizzare e proporre. Cerchiamo di sensibilizzare, di fare proposte, ma il compito delle istituzioni è gestire e decidere e controllare tutto ciò che è nei loro compiti. E cosa c'è nel loro compito? Nel loro compito c'è tutelare i diritti umani, perché noi facciamo parte di uno Stato di diritto e democratico che ha come finalità la gestione, la tutela dei diritti umani. Al primo posto ci sta la salute e quindi le leggi che dovrebbero emanare, che debbono essere emanate, debbono andare nella direzione di garantire per esempio il diritto alla vita. Ecco, e invece allorquando si comunica che la strage è stagnante, le istituzioni neanche non si rendono conto, cioè non parlano, fanno silenzio, cioè allorquando si registra ogni decennio che non raggiungiamo il meno 50% della strage, ecco, per esempio nel decennio 2011-2020 non abbiamo raggiunto il meno 50%, ma il meno 22,9%. Io non ho sentito nessuna istituzione non ho sentito dire che veramente hanno fallito l'obiettivo. No, si è sempre sentito dire
come dicono i dati Istat, che il 94% delle responsabilità sono dei conducenti. Dopodiché, se è vero questo, che la responsabilità è dei conducenti, io ribalto la situazione e dico che ci sono questi comportamenti perché gli interventi delle istituzioni sono state caratterizzate o da omissioni oppure da inadeguatezza, e quindi è necessario per esempio che ci siano i controlli, ma non bastano i controlli. Secondo noi è importante l'opera, diciamo, la formazione e anche l'informazione. Per esempio questo impegno che tu porti avanti è una cosa molto importante, però se non sentono, diciamo, le istituzioni, se non entra nelle loro orecchie o nel loro cuore questo fatto che non è giusto continuare a perdere la vita a partire dalle nostre città. Quello che io ho cercato di far passare nell'associazione è che se le istituzioni fanno silenzio, noi non possiamo fare silenzio sulle finalità che noi abbiamo. La finalità delle istituzioni è fermare la strage stradale e dare giustizia ai superstiti. E allora ho lanciato la sfida che dobbiamo rivolgere l'attenzione al territorio. Perché? Perché noi dobbiamo acquisire la consapevolezza di ciò che siamo. Noi siamo esseri in relazione e quindi siamo anche in relazione al territorio. Il che significa che ciò che succede nel territorio ci coinvolge, ci interessa, siamo responsabili di ciò che succede nel territorio e quindi ci dobbiamo mobilitare per raggiungere quale? L'obiettivo vittime zero, e cioè finalizzato a dire l'obiettivo che noi abbiamo è fermare la strage stradale, quindi non può essere altro l'obiettivo nostro. Vittime zero dove? Sulle strade della nostra città. La sfida che ho lanciato è vittime zero sulle strade della nostra città entro il 2030. E c'è anche quella possibilità di partecipare al premio europeo della sicurezza stradale urbana. Quindi la sfida nostra è proprio centrata su quel discorso del premio europeo. Ora ti volevo anche dire una cosa molto importante, perché noto che tu sei una persona che prende a cuore i problemi, e ti volevo dire che si avvicina adesso la giornata mondiale delle vittime, del ricordo delle vittime della strada. Il 14 novembre, cioè veramente ricade la terza domenica di novembre, però a Ceggia, in provincia di Venezia, c'è l'evento viene anticipato al 14 novembre e alle ore 20:30 presso il teatro Toniolo ci sarà un evento in cui siamo in collegamento, ci sono io in collegamento, ma poi c'è anche il perito Leopoldo Comparini che fa parte del comitato scientifico per la prevenzione dell'associazione, c'è anche il consigliere Paolo Battistini e poi ci sono i familiari di vittime che daranno la loro testimonianza. Secondo me sarebbe bello se questa troupe, diciamo, televisiva, questa che tu conduci anche, potrebbe partecipare a questo evento per fare una diretta che potrebbe essere condotta da te. Ecco, questa proposta te la faccio e spero che tu possa accoglierla. Ti ringrazio, Presidente. È una cosa molto bella perché ti vogliamo bene e bisogna unire le forze per anche perché stiamo parlando di vite umane. Io penso a quelle famiglie, Giuseppina, disperate, quei genitori che non vedono più arrivare a casa i loro figli proprio per questi incidenti anche assurdi. A volte tu ne sai qualcosa, hai perso una figlia, Paolo lo stesso ha perso un figlio. Ecco, io penso che queste dirette dovrebbero servire a far capire, specialmente come dici tu, agli amministratori che devono muoversi in maniera diversa, ecco, avere anche una visibilità diversa di quello che è questo associazionismo. Io vedo tante associazioni molto divise, ognuna va per conto suo, ognuno vuole la propria visibilità, si fa fatica a fare squadra. Tu ne sai qualcosa, Giuseppina, e io veramente ti faccio i complimenti per l'energia che ci metti, soprattutto la competenza che hai nel trattare certi temi. Sei arrivata in Parlamento, sei riuscita a intrigare i giovani, vuol dire che quando tu parli c'è qualcuno che ti ascolta e sono quelle persone che noi abbiamo più a cuore. Un'altra cosa importante volevo dire anche a Paolo Battistini, ecco, che veramente faccio fatica
a capire che vogliono parare che gli incidenti li fanno i diversamente giovani, bisogna proibire a quelli che superano una certa età di guidare la macchina, ma mi sembra che alle 4 alle 5 del mattino non ci siano i diversamente giovani nelle strade dove muoiono in 2 e 3. È vero, per carità, che bisogna essere all'altezza, ma io anche ieri vi posso assicurare, vedo delle cose terribili, nessuno rispetta niente, sono tutti giovani alla guida, è inutile che vengano a raccontarmela. Ecco, il settantenne non va via a 150 all'ora, difficilmente, per carità ci saranno stati anche dei casi, ma spostare il cerino che adesso è colpa dei settantenni se ci sono tutti questi incidenti mi sembra di un'assurdità incredibile, Paolo, anche se devo dire che bisogna stare attenti tutti quanti, per l'amor di Dio. Prego Paolo. Logico che la responsabilità è un po' in generale, il problema degli anziani è un problema a sé stante, il problema dei giovani è un altro perché sono legati all'alcol, sono legati alla velocità e magari qualche anziano in tangenziale può entrare in contromano, però la maggior parte delle vittime sono giovani perché c'è l'inesperienza, c'è la velocità che purtroppo la fa da padrone, purtroppo è un problema generalizzato perché ci sono camionisti, c'è di tutto. L'altro ieri una donna di 30 anni sulla Romea a Chioggia, un sorpasso azzardato, ormai non c'è più regola perché sì, la velocità la fa da padrone. Bastava solo una slide nel dire che basta autovelox per fare cassa, che purtroppo tutti si sentono liberalizzati nel correre. Io noto molta differenza in questo dappertutto e purtroppo non ci sono più regole. Pattuglie in strada ne vediamo sempre poche e quindi il fatto dei controlli sarebbe quello essenziale e lì la gente, se non è controllata, se non è così sanzionata in maniera adeguata e così via, si sente libera di fare quello che si vuole. Ricadiamo sempre nella responsabilità individuale. Però guarda, io ho avuto ospite, e spero anche che ritorni, una mamma che fa parte anche del nostro gruppo, che anche lei purtroppo ha perso il figlio per un incidente stradale, però lei è tedesca, viene dalla Germania. E lei in questa trasmissione ha detto: io quando arrivo in Italia vedo delle cose terribili, da noi non funziona così, no. Gli autovelox sono nascosti, non si vedono, ecco, tutti quanti rispettiamo i limiti di velocità. E allora qui cosa succede? Ecco, è un problema anche culturale, a mio avviso. È inutile che ce la giriamo, culturalmente non ci siamo proprio. Ognuno esce al mattino, lo dico sempre, fa le regole che vuole, io mi comporto come voglio, ma chi se ne frega? Allora come mai? È proprio un problema culturale. Giuseppina, Presidente. E voglio dire questo, che bisogna risvegliare il senso di responsabilità, e ti volevo dire che quando ho partecipato il 22 marzo del 2023 al tavolo della sicurezza con Salvini, io ho lasciato un documento nel quale avevo scritto che per svegliare la responsabilità delle istituzioni bisogna tassare le istituzioni, cioè nel senso che siccome ci sono degli obiettivi da raggiungere, quelle istituzioni che nel loro territorio non raggiungono per una determinata percentuale l'obiettivo, quella stessa percentuale come incasso delle sanzioni la debbono tornare allo Stato. Dapprima è quello che incassano, ma successivamente colui che riveste un ruolo di responsabilità deve pagare di tasca. Guarda che se ci fosse questa idea, ecco, si risveglierebbe il senso di responsabilità delle istituzioni. Ciascuno deve pensare, quindi ci deve essere un collegamento, perché ci sono sulle strade le persone che sono responsabili della gestione delle strade, e se sono responsabili debbono essere le prime persone considerate al processo come responsabili di ciò che è successo sulle strade, come avviene in un ambiente di lavoro nel quale non ci sono le misure di sicurezza adeguate e il capo dell'azienda viene penalizzato. Allo stesso modo coloro che hanno dei ruoli apicali e che sono responsabili debbono essere penalizzati loro, debbono essere i primi a rispondere del perché
successo quel fatto, perché i loro interventi non ci sono stati, cioè bisogna forzare, spingere l'attenzione proprio sul comportamento delle istituzioni, per cui, come diceva Paolo, i controlli non sono adeguati, gli interventi di formazione non sono adeguati, ecco, c'è tutto che non è adeguato. E allora ti voglio dire, forse te l'avrò detto, non so, quando c'è stato un genitore che ha perduto un figlio sulle strade del Lazio e mi ha chiesto un consiglio per ricordare il figlio, ho detto: guardi, lei utilizzi lo slogan che abbiamo noi, ricordare per cambiare, cioè ricordare le vittime per cambiare i comportamenti, quello che dici tu, la modifica culturale, diciamo, cambiare i comportamenti. E poi mette la foto e prima di mettere la foto del figlio ci scrive: se potessi parlare ancora ti direi, la foto del figlio mettere, perché noi dobbiamo ascoltare la voce del silenzio, cioè la voce delle vittime, di coloro che hanno perduto la vittima e la vita, e sotto ci scriviamo ciò che è successo. È come se la vittima dicesse: non è la buca killer che mi ha ucciso, ma coloro che hanno fatto sì che ancora ci fosse. Questo è il discorso, è questo è il cambiamento di mentalità, cioè bisogna essere consapevoli che noi siamo esseri dotati di libertà, cioè della possibilità di ragionare e decidere, e la libertà è scelta etica e responsabile. Per il resto non è libertà, è sopraffazione, è violenza, è libertinaggio, è essere superficiale nello svolgimento dei propri compiti, è rubare, stuprare, uccidere. Ecco, questo è il discorso. Bisogna essere consapevoli che chi gestisce le strade è il primo responsabile di ciò che succede sulle strade. Questo deve essere. Andiamo a vedere anche questo grave incidente sulla Romea, poi lo commentiamo con Paolo Battistini. Andiamo a vedere. Tragedia sul ponte translagunare di Chioggia, dove in uno scontro tra un furgone e un tir una donna di 30 anni, Olga Brodiuk, ha perso la vita. L'impatto è avvenuto lungo il ponte che collega Chioggia alla Romea. Ad avere la peggio la conducente del furgone, che viaggiava verso Venezia, quasi completamente schiacciato contro il camion. La vittima, di origine ucraina ma residente da anni a Chioggia, è morta sul colpo. Sul posto i sanitari del SUEM 118, i vigili del fuoco che hanno estratto la donna dal furgone, i tecnici dell'ANAS e gli agenti della polizia locale per i rilievi. A perdere la vita una giovane ragazza di 30 anni, residente nel nostro comune, che era stata anche impegnata nelle elezioni amministrative del 2021. La conoscevo di vista, so che era una bravissima ragazza, volenterosa, impegnata, molto preparata. La Romea è rimasta chiusa a lungo in entrambi i sensi di marcia, con il traffico che ha subito pesanti ripercussioni. A livello ministeriale hanno finanziato la progettazione di queste varianti. L'attuale Romea non è più ovviamente idonea al volume di traffico che c'è adesso nel 2025. Un urto violentissimo da dietro, poi la morte praticamente sul colpo. È finita così la vita di Stefano Angonese, il 13enne di Lusiana Conco, investito e ucciso domenica sera a Tortima mentre camminava con un amico a 2 passi da casa. Sarebbero queste le conclusioni che arrivano dall'autopsia sul cadavere del giovanissimo, effettuata nelle scorse ore su richiesta della Procura della Repubblica di Vicenza per fare chiarezza sulla vicenda. A eseguire l'esame autoptico è stato il medico legale Antonello Cirnelli, mentre una famiglia angonese ha incaricato un perito di parte, il medico legale Luca Doro. La famiglia dell'investitore invece non avrebbe incaricato alcun perito di parte per quanto riguarda le procedure dell'esame necroscopico. L'autopsia non chiude però il percorso, perché sarà necessario comprendere se le ferite mortali inferte dall'auto guidata dal 23enne di Cartigliano al 13enne siano compatibili con una dinamica legata a un incidente in cui il guidatore si accorge di aver colpito effettivamente una persona e non un oggetto a bordo strada. Il dettaglio non è banale e potrebbe essere di grande importanza per incardinare tutta la procedura da qui in avanti. Stando così le cose, la domanda che verrà posta ai tecnici è questa. Posto che l'urto è innegabile ed è stato la causa della morte immediata, si è accorto il conducente di aver investito una persona o la situazione poteva indurlo a pensare di aver travolto un segnale, un oggetto inanimato o un animale? Da qui in poi si entra nel campo ignoto e doloroso delle ipotesi. Di certo c'è che Stefano è stato travolto e ucciso mentre se ne andava per la sua strada con un amico, convinti di essere diretti verso la festa di un paese e non verso una tragedia che ha scosso 2 comunità. Il primo giorno di scuola intanto è andato in archivio con un clima decisamente diverso da quello che ci aspettava nell'istituto di Lusiana Conco frequentato da Stefano.
Prima di tutto un grande abbraccio a tutti questi genitori, a queste famiglie che veramente all'improvviso vedono cambiare la propria vita e non sarà più quella di prima. Paolo Battistini, come commenti questi servizi? Allora, diciamo, per il fatto di Chioggia conosco benissimo quel tratto di strada, perché c'è anche un limite di 70 all'ora, tanto per dire un episodio che è capitato personalmente, c'è un 70 all'ora, una sera stavo ritornando da un posto a 70 all'ora, rispettando quel limite, bene, un camion, un tir, a 3 metri dal baule che voleva sorpassarmi sfanalando con i fanali diciamo abbaglianti, ecco, a un certo punto mi ha superato, poi non l'ho più visto perché ecco, si è impossibili a rispettare i limiti di velocità, perché purtroppo la gente vuole correre e purtroppo lì il traffico pesante è immenso, diciamo, ecco, e tutti vogliono correre e lì non so la dinamica precisa, però logicamente c'è un sorpasso azzardato in quel punto, mentre non si può sorpassare perché sono appena finiti i lavori, c'è un traffico che è immenso e così via, e quindi ecco, e purtroppo succedono queste cose. È logico che si perde una vita giovane perché a 30 anni si è giovanissimi e restano i dolori sulle famiglie. Quindi, capito, cioè, è difficile anche a commentare, diciamo, perché a volte si mette a repentaglio la propria vita senza sapere diciamo, le conseguenze di quello che facciamo. Poi dall'altro purtroppo l'omissione di soccorso è un gesto che diciamo, non si può definire. È un gesto delinquenziale. Poi le bazzecole, se io ho urtato un qualcosa, un palo e quant'altro, ho urtato il ragazzino, cioè, ecco, se io sento un urto che vado a sbattere contro qualcosa, mi fermo e guardo. No, anche perché, voglio dire, è logico. E invece purtroppo si sa benissimo che magari sottoposti alla paura del momento e così via, si scappa e si va via, mentre magari il soccorso immediato a quella persona, a quel bambino, poteva essere risolutivo. Tante persone in questi casi vengono buttati sul fosso e ritrovati la mattina, per cui l'omissione di soccorso è un gesto che è deplorevole al massimo. Ecco, poi sono tutti questi balzelli legali che purtroppo coinvolgono le vite delle persone che oltre al dolore devono sopportare anche tutto questo iter legale che è immenso, diciamo, è difficoltoso perché non sei preparato e sconvolge ancora di più la vita delle persone. Grazie veramente, grazie a Paolo Battistini di essere stato con noi, ormai siamo quasi in chiusura. Allora, Presidente Cassaniti, ecco, dopo aver visto queste immagini che girano tutta l'Italia, perché queste sono le immagini da nord a sud, da est a ovest, ecco, come chiudiamo, Presidente? Sì. Il discorso è proprio che bisogna passare dai nomi, dai numeri, eccetera, alle persone. Cioè, quando noi abbiamo visto un ragazzino e abbiamo visto il suo viso, il suo sorriso, guarda, non mi farà parlare perché entro nel dolore, ecco, perché anche io avevo una figlia di 17 anni che mi è stata uccisa sul marciapiede di fronte casa. Questo. Ecco, e sai perché mi è stata uccisa? Perché l'avevo fatta uscire io, perché mi aveva portato una pagella di 8,9 e quindi per farla svagare assieme all'altro figlio tornano a casa, scendono dalla macchina del loro amico, sono tra il marciapiede e la macchina, si stanno salutando, arriva una Lancia Delta integrale, motore rallye adatta per le corse a velocità folle, sbatte con la macchina accanto alla quale erano fermi i miei figli, Valeria viene scagliata contro il muro di fronte a casa, le spaccano la testa, il collo, le spezzano il collo, la vita, la spalla, la gamba. L'altro figlio, Marcello, che oggi dirige l'Inps del Flaminio a Roma, per dire, è stato sbalzato sul marciapiede e fortunatamente ha avuto trauma cranico, commozione cerebrale, ferite varie, poi si è ripreso ma ha avuto ricadute e così via. Ecco, su tutto questo c'è stata la coltre della giustizia, perché a uccidere Valeria è stato il figlio del presidente della Camera Penale allora, e l'hanno sostituito con un altro, e quindi in questo modo quel padre non si è reso conto che in questo modo
che facendo in questo modo, ecco, confermava il figlio nella possibilità di delinquere. Quindi ciascuno di noi deve essere consapevole e responsabile di ciò che fa a secondo del ruolo che esprime, che riveste. Ecco, noi dobbiamo crescere sul piano della consapevolezza e della responsabilità ed essere consapevoli che la nostra realtà è costituita da due elementi fondamentali: la relazione, cioè noi siamo esseri in relazione dotati di libertà, o andiamo alla scoperta di ciò che siamo e dobbiamo essere coerenti nelle nostre azioni, nelle nostre scelte con ciò che siamo. E questo, tu mi hai detto che sono stata lì alla Camera dei Deputati, eccetera, i ragazzi che mi hanno ascoltato, dopo che io li ho portati a riflettere su se stessi, alla fine del mio intervento io mi ero spostata in una saletta accanto all'aula diciamo, del convegno, sono venuti assieme alla loro insegnante a ringraziarmi per quello che io avevo detto loro, e mi sono resa conto in quel momento in cui io ho apprezzato la loro comunicazione che queste cose che noi diciamo e portando i ragazzi alla consapevolezza di sé, ecco, gli adulti non sempre li dicono, perché per loro mi ha fatto piacere che c'era pure la loro insegnante, per cui mi ha detto Presidente, quei ragazzi che si sono alzati dopo che lei ha concluso l'intervento erano proprio i miei ragazzi, il che significa che questi ragazzi hanno un insegnante in gamba, cioè un insegnante che li ha portati a riflettere su questo problema. E allora io voglio concludere dicendo che veramente noi adulti abbiamo una grossa responsabilità. Noi siamo l'esempio per i più giovani, ecco il senso della relazione tra adulto e il giovane. Noi siamo esseri in relazione e siamo in relazione tra adulti e giovani. Noi, quando io dirigevo la scuola, dicevo agli insegnanti che quel di più di umanità che noi vogliamo che ci sia nei ragazzi, perché la scuola non ha solo una funzione disciplinare, ha una funzione formativa, perché ha in mano i giovani. Quel di più di umanità che noi vogliamo che ci sia nei giovani la dobbiamo dimostrare noi. Perché? Perché la vita è esempio e testimonianza, questo è il valore, e questo dovrebbero capire questi signori che ci dirigono e che si chiamano istituzioni, che la vita è testimonianza. E anziché pensare al discorso di mettere il ponte sullo stretto a Messina, per il quale ponte io penso a quante persone moriranno per costruirlo e quando poi ci sarà, per coprire 3 km e 300 metri di spazio e come si dice, cambiare il volto della Sicilia. La Sicilia è una realtà, è un'isola, e la preziosità ce l'ha proprio nell'essere isola. Con un ponte dove arriviamo? In Africa? Dove Grazie arriviamo? Presidente, devo chiudere, purtroppo il tempo è scaduto. Mettiamola, no? Grazie, io grazie. sono proprio contraria. Grazie Presidente, avete sentito che guerriera abbiamo come Presidente italiano e familiari vittime della strada. Veramente grazie Presidente Cassaniti di essere stata con noi, grazie, continui così, farò il possibile per esserci a quel convegno. Grazie a Paolo Battistini, consigliere Associazione Italiana Familiari Vittime della Strada, e adesso andiamo a vedere l'assegno di Mirella. Ciao grande famiglia di Rete Veneta. Oggi siamo con una persona un po' particolare. È una persona che noi per la privacy non ve la facciamo vedere, perché sta facendo un percorso, perché ha tentato 2 volte il suicidio, per la solitudine, perché si è trovata da sola contro tutti e con nessuno che potesse darle una mano. Mettiamo anche un nome di Fortuna. Mettiamo Fortuna, la chiameremo Fortuna. Allora Fortuna, quanti anni hai? 46. Cosa è successo per arrivare per ben 2 volte a tentare di fare questa cosa? Perché vedevo che non cambiava niente, non ero capace di uscire dal giro vizioso della disperazione, perciò l'unica cosa ho detto vabbè, se non sono capace di venirne fuori allora è meglio chiudere, meno non soffro più. Perché arrivare a questo gesto estremo invece non dire andare avanti e lottare? Perché quando credi che non c'è un andare avanti, cioè non basta la salute, perché quando sei senza casa, senza soldi e
e non sai come uscirne. Mi hanno chiesto se lo rifarei e io ho risposto di sì. È l'unica cosa diversa che ho fatto dalle altre volte. Ho detto sì perché così io non voglio vivere, e perciò si sono messi in moto diverso e le cose stanno andando diversamente. Qual è la molla che ti farebbe dire vale la pena di vivere? Cosa vorresti avere? Purtroppo il problema è che sono ancora di quelle persone che si chiedono cosa vorrei fare da grande. A me piace pulire, a me piace mettere a posto le cose, a me però di preciso non lo so, una mensa e una cucina al ristorante sempre a pulire. Chiudi gli occhi, Fortuna. Allora, io so che tu non hai un centesimo in tasca per il momento e non è un modo di dire, però cosa succede? Che la grande famiglia di Rete Veneta ha deciso di darti una mano, perciò noi ti consegniamo questo assegno e so che anche questi soldi andranno a finire bene, perché io lo so che te lo meriti veramente, se no non te l'avrei dato. Sei proprio una brava ragazza, devi solo credere secondo me più in te stessa. Cosa vuoi dire alla grande famiglia di Rete Veneta? Ringrazio tutti coloro che hanno un cuore che pulsa, non solo per stare in piedi ma per donare agli altri, e spero tanto che le storie che sentite vi aiutino a comprendere un po' di più coloro che non hanno la vostra forza e il vostro carattere forte, siate un po' più comprensivi verso chi è più debole. Guarda, è già un bel sorriso oggi, proprio da stamattina lei sorride, mi fa molto piacere. Ciao.